Ci trovate nella zona industriale a Samugheo. Richiedete un appuntamento allo 0783 64 524. Sartoria Istimentos, Faina de Sardigna. Nel 2024 termina il mercato tutelato e i tuoi costi in bolletta potrebbero aumentare. Veniamo a casa tua in tutta la Sardegna per una consulenza gratuita e per parlare di mercato libero. Chiedi la tua consulenza gratuita su Energit.it. Energit, l'energia della tua terra. Le carezze del maestrale, il tepore del sole, il profumo del mirto abbracciato dal mare. Solaris, spumante brut metodo classico e cala silente, il vermentino di Sardegna. Cantina Sant'Adi, vini fatti con arte dal 1960. Cantina Sant'Adi, training sponsor Cagliari Calcio. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Lo stop alle nazionali ha dato tempo al Cagliari di riorganizzarsi dopo la sconfitta con la Juventus e ora cerca di ritornare alla vittoria in casa contro il Monza in un match che si prospetta bello combattuto. Io sono Andrea Sanna e con me in studio non c'è nessuno, quindi oggi vi tengo compagnia io dallo studio della Corte del Sole di Radio Super Sound, ma come sempre in collegamento telefonico abbiamo la voce del Cagliari, Vittorio Sanna. Ciao Vitto. Buonasera a tutti, meglio solo che non è accompagnato. Siamo qui per tentare di vincere, hai detto bene quando hai parlato del fatto che il Cagliari deve tentare di vincere contro il Monza, ma non si pensi sia cosa facile. Il Monza l'ha costruita Adriano Galliani e questo dovrebbe già far capire che è una squadra costruita con criterio. Il suo allenatore è un discepolo del tecnico dell'Atalanta, Gasperini. In questo caso la squadra è stata costruita con molti giocatori che sono di scuola Atalanta, se non contemporaneamente ma arrivati col tempo, quindi un'intelaiatura che ha una logica, un'intelaiatura che ha un modello, ha un tema, e infatti il rendimento di questa squadra è proporzionale proprio al fatto che sia stata una squadra costruita con grande acume. Il Cagliari deve batterlo perché comunque sia deve cercare assolutamente con i suoi uomini, con la sua squadra che cresce, con i suoi equilibri dimostrati anche contro la Juventus, soprattutto nel primo tempo, di poter vincere la partita. E per questo andiamo a leggergli queste formazioni che si affronteranno quest'oggi. Il Cagliari con Scuffet tra i pali, Arcidiacos, Goldaniga e Dossena saranno i tre difensori centrali, Zappa a destra, Macumbu e Viola i due interni, Augello a sinistra e Prati a guida del gioco, i due attaccanti Petagno e Luvumbo. Dall'altra parte Di Gregorio il portiere, D'Ambrosio, Andrea Carboni, il tonarese che è cresciuto nel Cagliari in zona centrale insieme a Caldirola e Bilindelli, poi Gagliardini e Pezzina che sono i due mediani, Dani Motta, Colpani, Kyriakopoulos, i tre trequartisti, Colombo la punta centrale. Insomma una squadra, come abbiamo detto, con numerosi giocatori di un certo livello e con certamente nelle loro colpi anche le giuste caratteristiche per riuscire a preoccupare, ma la preoccupazione è lecita quando vai di fronte ad una squadra del genere. Devi tentare di vincere sapendo che devi metterci qualcosa anche tu, che non è una discesa. In Serie A discese non ce ne sono, lo ha visto anche la Lazio contro la Salernitana, altro che discese, è andato incontro a una sconfitta, ed è per questo che dobbiamo assolutamente giocare contro gli avversari sapendo del loro valore e cercando di essere noi a valere qualcosa di più. Ranieri questo lo sa, non ha potuto recuperare tutti i giocatori, qualcuno è arrivato in ritardo, qualche altro ha un acciacco, caso specifico legato soprattutto a Mancosu, neanche convocato, ma anche con molti giocatori nazionali rientrati all'ultima ora, uno in particolare la Padula dopo le avventure con la sua nazionale. Andremo a vedere quanto verrà utilizzato, se verrà utilizzato e soprattutto quali saranno le dinamiche da partita, che ormai abbiamo visto non si realizza solo con la formazione iniziale, ma devi necessariamente cercare di vincere anche con i 5 cambi a disposizione. Assolutamente d'accordo con te, Vitto, quando parli comunque di due partite all'interno dei 90 minuti, un Cagliari che si prepara al Monza con, dobbiamo dire, rispetto, perché comunque la squadra è un 3-5-2 con i due laterali che possono tornare per aiutare poi successivamente in fase difensiva, un Monza molto organizzato
organizzato. Come lo si batte questo Monza? Stando attenti e cercando di sfruttare ogni minima difficoltà avversaria, oppure cercando di metterlo in difficoltà anche con il gioco e con il possesso della palla? Faccio lo sciocco e dico facendo gol. Facendo gol, per fare il gol devi portare a fare gol un po' tutti, cioè nel senso che devi mettere nelle condizioni di segnare anche coloro che non sono attaccanti. Abbiamo visto il gol di Dossena, che può essere una apripista in questo senso. Bisogna cominciare a segnare con i giocatori come Dossena, come Akumbu, come Zappa, cioè dobbiamo segnare un po' tutti. Cioè, da questo punto di vista sono chiamati all'appello tutti questi giocatori per fare in modo che non sia prevedibile l'attacco del Cagliari. E poi certamente abbiamo l'arma Luvumbo, è un'arma che può fare male. In particolare noi conosciamo Andrea Carboni e sappiamo che già quando era il Cagliari soffriva quelli che avevano un passo particolarmente accelerato, e magari con lui e con Caldirola, che non sono giocatori velocissimi, possiamo anche tentare di trovare la soffitta giusta, non certo dalle parti magari di D'Ambrosio, che invece è un giocatore che il passo ce l'ha e che potrebbe neutralizzare il nostro giocatore. Quindi sta anche a schierare i giocatori nei punti giusti e cercare di farli andare ad affrontare l'avversario giusto per riuscire a ottenere qualcosa. A proposito di difensori del Monza, dopo che hai citato D'Ambrosio, oggi titolare Petagna, che ha il dente avvelenato contro i lombardi. Finalmente un riferimento centrale per quei cross di Augello e Zappa che nelle scorse settimane abbiamo visto troppo spesso andare a vuoto? Sì, è una delle possibilità queste. Intanto vi dico a proposito di Petagna che è andato a salutare con calore Dani Motta, quindi sono rimaste anche delle amicizie all'interno del Monza per quanto riguarda Petagna, che è andato via un po' sbattendo la porta. Però la motivazione che può avere Petagna quest'oggi è una motivazione alta, considerato che appunto ha brontolato andando via, ma dobbiamo tener conto che è in prestito, quindi a Monza dovrà tornare e in questo senso dovrà cercare anche di dimostrare il suo valore e dimostrare che i suoi mugugni erano mugugni che nascevano proprio da una mancata valorizzazione. Lui oggi deve dimostrare che questo valore ce l'ha, altrimenti ha mugugnato per niente, senza avere le ragioni per farlo. Quindi a mio giudizio quest'oggi Petagna ha delle motivazioni forti per poter fare la sua bella figura e magari trovare il gol che non trova abitualmente, perché non è nelle sue caratteristiche principali, però oggi potrebbe anche capitare questo. Vedremo se sarà così per Petagna appunto in questa giornata, se riuscirà finalmente a sbloccarsi. Vito, siamo quasi pronti con le squadre che stanno per prepararsi. Come ti aspetti inizierà il Cagliari? Prevedi una solita gestione da parte di Ranieri importante, soprattutto per carpire dove il Monza vuole poi offendere maggiormente, o vedi che magari in casa i rossoblù cercheranno subito di andare ad attaccare la porta di De Gregorio? Io credo in una partenza sprint oggi, credo nel tentativo immediatamente di sorprendere per poi andare a paccarsi piano piano nel passare i minuti di tempi razionali. Però vista la disposizione di questo Cagliari, soprattutto la posizione di Viola rischia di essere una posizione che il Monza non ha previsto, perché noi aspettiamo Viola trequartista, se l'aspettiamo centrale potrebbe giocare invece in una posizione diversa e magari quella è la posizione dalla quale può partire il suggerimento giusto finché non viene neutralizzato. Vediamo, sono curioso di vedere questa partenza, sono curioso di vedere questa partita, perché ripeto è una partita tra due squadre che sono squadre e che il Cagliari lo sta diventando, il Monza lo è diventato forse un po' prima, però due squadre che giocano molto sul collettivo. Eh sì, quindi vedremo come si svolgerà questo match oggi in scena all'Unipol Domus per quanto riguarda il Cagliari impegnato contro il Monza. Vito, ci sentiamo tra pochissimo. Sì, sta iniziando la partita. Perfetto. Quindi ci sentiamo proprio al terzo minuto per il solito collegamento, il primo collegamento dei tanti che avremo. Ricordo, ogni quarto d'ora abbiamo a disposizione 3 minuti. L'arbitro controlla il cronometro, non è partita, quindi tra 3 minuti ci troviamo. Esatto. Tra pochissimo, Vitto, e stiamo per iniziare. Come sempre le tradizioni vanno mantenute e per iniziare al meglio c'è bisogno del nostro inno. Il vento sulla terra soffia fitta rosso e blu di corazze di 4 mari lo sguardo fiero e forza antica.
Fantastico come sempre il nostro inno che ci introduce al match del Cagliari, ci prepara e ci gasa anche per quello che sarà la partita che sta andando in scena, perché è iniziata qualche minuto or sono, il match appunto tra Cagliari e Monza. Tra pochissimo andremo da Vittorio Sanna per sentire direttamente tramite la sua voce quello che sta accadendo oggi, ma intanto andiamo a vedere le altre partite che seguiremo, almeno per quanto riguarda il risultato in questa ora di pranzo in cui vi teniamo compagnia, in cui ci guardiamo il nostro Cagliari e lo tifiamo sperando possa arrivare alla vittoria. Sta giocando in Olanda, in Eredivisie per la precisione, Almer City contro Heracles. Lo scontro iniziato alle 12:15 ed è già in vantaggio la squadra in trasferta con il gol al quarto minuto di Sanko su assist di Bultmann, ma poi andremo a sviscerare bene tutto quello che sta accadendo nel calcio europeo, andando poi a controllare anche varie squadre che magari non sono partite al massimo in più campionati, vedendo un po' come si sta evolvendo ora che siamo circa a un terzo della stagione europea. Vediamo invece i precedenti con il Monza che è una squadra che non si sfida da veramente tanti anni, 40 i precedenti totali tra le due compagini, in cui sono arrivate 15 vittorie del Cagliari, 12 pareggi e 13 sconfitte. In casa il bilancio è decisamente più positivo, con i rossoblù che in 20 occasioni hanno trovato 9 vittorie, 6 pareggi e 5 sconfitte. L'ultimo trionfo rossoblù risale al match di andata del campionato di Serie B 2000-2001 per 2-1 con le reti di Modesto e Villa che resero inutile il gol di Aliu. Quindi questa la storia tra le due compagini. Ultimo match in generale mai fatto è stato proprio il ritorno di quell'anno, a cui all'andata aveva vinto il Cagliari 2-1 in casa come appena detto, al ritorno invece si era perso per 1-0 in casa del Monza, e vedremo se oggi manterremo la tradizione dell'ultima vittoria, l'ultima volta che ci siamo incontrati in Sardegna contro i lombardi, perché è davvero una partita importante, e per questo noi andiamo subito a godercela tramite la voce di Vittorio Sanna. 3 minuti 10, un pericolo per il Cagliari su un colpo di testa da parte di D'Ambrosio, la parata con il pallone che è stato spedito alto dal portiere Scuppet, poi l'angolo, ma non ha prodotto risultati per il Monza, ed è il Cagliari che imposta. A differenza di quello che avevamo ipotizzato, è stato il Monza a iniziare a scombrar tutto contro il Cagliari. Ti chiedo, Andrea, se è possibile levarmi l'audio di ritorno perché mi rimbomba in cuffia. Pallone per Macumbu, il controllo di Macumbu che cerca di girarsi attaccato fin nella sopra tre quarti dalla Pessina, pallone a destra nella posizione di Arzidiakos di Goldaniga, scusate, pallone che viene allontanato, ancora recuperato dal Cagliari con Dossena, appoggiato corto da Arzidiakos, da questi a sinistra per Augello, si muove Viola nella posizione trequartista, tenta di prolungare, non vi riesce, arriva Prati di testa, c'è Messimile Zappa a vuoto, in questo caso Kyriakopoulos, la palla recuperata quindi a Zappa, posizione della destra, il passaggio all'indietro per Prati che può andare al cross, in cross basso, il pallone allontanato, Lubombo, il tiro non colpito al meglio, era una posizione ghiottissima per fare male, ha colpito però male il pallone perché è andato debole dalle parti di D'Ambrosio, l'ha inghittiato come si dice in Giamaica. Pallone ancora allontanato dal Monza, adesso per il contropiede col controllo di Motta, si volta, cerca di partire, porta avanti il pallone, arriva come un treno Kyriakopoulos, ma come un treno gli viene servito anche il pallone che finisce in fallo laterale. Rimesso in gioco sarà quindi per il Cagliari nel settore difensivo di destra con Goldaniga che va ad occuparsene. Zappa prende una posizione un po' più avanzata in questo frangente, pallone a servire Petagna nel duello con Caldirola, messo giù da Caldirola, rimane a terra a piedi Petagna, per Marchetti non c'è fallo, Marchetti ricorda il portiere, pallone a destra ancora per il Monza che imposta, molto rapidi, molti cambi di posizione, ancora un tentativo di incursione di D'Ambrosio, la palla toccata a Colombo non arriva per la destinazione. 5 minuti e 10 con Dossena che adesso porta palla, appoggia lateralmente verso destra dove c'è l'avanzare di Goldaniga che scambia con Zappa, ora Cagliari disposto quasi a 5 a ventaglio con Augello e Zappa un po' più alti, il pallone ancora per Arzidiakos, quindi Augello che mette al centro per Prati
Prati di sinistro che cerca la verticalizzazione per lo scatto di Luvumbo, non scatta immediatamente Luvumbo, la palla è neutralizzata in questo caso dal portiere del squadra monzese Di Gregorio, protetto da D'Ambrosio. Eccolo ancora Di Gregorio che riceve il passaggio all'indietro, controlla all'interno della propria area, poi allarga sulla destra per D'Ambrosio, da cui si addestra ancora nella zona in cui agisce Pirindelli che non riesce a controllare, la palla finisce in fallo laterale. Pirindelli, figlio d'arte, ma già dalla sua stagione al Pisa mi sono chiesto veramente se vale la Serie A. La rimessa con le mani in favore della squadra cagliaritana, con Augello pronto a effettuare la rimessa, pallone dentro a cercare Viola, il colpo di testa, ancora un altro colpo di testa da parte della difesa del Monza che poi allontana in modo perentorio, il colpo di testa in ribattuta di Azidiakos, quello anche di Makumbu, ancora un colpo di testa, nuovo colpo di testa, stop di Pessina, chiusura di Azidiakos, la palla avanti alla ricerca di Petagna, il Vento gioca col pallone, Petagna invece gioca a quadrufocisi col pallone che viene dato all'indietro poi dal Monza che disimpegna ancora. 6 minuti e 30, il punteggio è 0-0, la linea torna allo studio. E quindi un Cagliari che se la sta giocando contro il Monza, un tiro in porta a vicenda per le due squadre. Luvumbo ci aveva provato con il destro cercando di arrivare sul pallone vagante, destro che ricordiamo essere non il suo piede, purtroppo la conclusione non è stata abbastanza precisa e potente per mettere in difficoltà De Gregorio che successivamente è andato a raccogliere il pallone molto tranquillamente. Vediamo invece i precedenti tra gli allenatori che oggi siedono in panchina in questa partita tra Cagliari e Monza. Ranieri ha allenato con il Monza solo in 4 occasioni, in cui sono arrivate 3 vittorie e un pareggio. Raffaele invece Palladino non ha mai allenato prima contro il Cagliari, ha sfidato solo una volta il Cagliari Primavera ottenendo una sconfitta. Quindi questo i precedenti per quanto riguarda gli allenatori. Il Cagliari riduce dalla sconfitta esterna con la Juventus dopo il buon momento di forma che l'aveva visto trovare 2 vittorie consecutive contro Frosinone e Genoa dopo il pareggio contro la Salernitana, arrivato tra l'altro in extremis, mentre il Monza riduce dal pareggio interno con l'altra torinese, ovvero i Granata del Torino, e quest'anno ha perso, pensate, solo contro Roma, Inter e Atalanta. Questo lo score per quanto riguarda il Monza, per una vittoria che sarebbe fondamentale per i rossoblù se riuscissero a trovarla. Vi ricordiamo intanto che è fondamentale anche il vostro apporto. Se volete parlare con noi c'è il WhatsApp 340 5186 036, ci scrive Forza Cagliari Manuel da Cagliari e lo salutiamo calorosamente, così come anche Alessio che ci scrive il suo Forza Casteddu, e infine abbiamo anche una diretta, una foto dalla curva nord da parte di Francesco che salutiamo e a cui auguriamo di assistere a una grande partita oggi per quanto riguarda i suoi idoli rossoblù, che sono anche i nostri, di conseguenza saremo tutti felici e contenti qua per se dovessero arrivare i 3 punti per la squadra isolana. Noi ci fermiamo un attimino per la pubblicità e poi torniamo insieme per commentare questo Cagliari Monza. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Sono i dettagli che ci rendono unici. Histimentos, la sartoria artigianale di grande qualità. Confezione di abiti e capi su misura, all'ingrosso e al dettaglio. Realizzati con i migliori tessuti come Ermenegildo Zegna e Duca Visconti di Modrone. Ci trovate nella zona industriale a Samugheo. Richiedete un appuntamento allo 0783 64 524. Sartoria Histimentos, Faina de Sardigna. Conquista la vittoria con un sorriso nuovo di zecca. Presso lo studio odontoiatrico White di Cagliari puoi tornare a sorridere in appena un giorno grazie all'implantologia mini-invasiva. White si trova a Cagliari in via Italia 161. Telefono 070 58 39 052. Direttore sanitario dottor Alberto Massidda. Io le carote le uso tutti i giorni in cucina. Certo, anch'io. Sono perfette per le mie ricette, crude o cotte, condite con un filo d'olio, nelle insalate o come contorno ai miei piatti preferiti. Ma non tutte le carote sono uguali. Io scelgo solo quelle della cooperativa Produttori Arborea. Certo, sono coltivate in Sardegna, nel rispetto dell'ambiente, sicure e garantite da oltre 60 anni di esperienza. E le troviamo sempre fresche tutto l'anno. Cooperativa Produttori Arborea, dal 1955, genuini come la nostra terra. Campagna finanziata con l'aiuto dell'Unione Europea, annualità 2022. Ora scende in campo Cifadda. La squadra è favorita per esperienza e professionalità. Per bricolage, arredo, giardino e tanto altro. Siamo imbattibili. Vai su cifadda.com. Le
carezze del maestrale, il tepore del sole, il profumo del mirto abbracciato dal mare. Solaris, spumante brut metodo classico e Rocca Rubia, il Carignano del Sulcis, Cantina Sant'Adi, vini fatti con arte dal 1960. Cantina Sant'Adi, training sponsor Cagliari Calcio. Progetto Legno Group, azienda leader nella realizzazione di strutture in legno lamellare su misura per privati. Pergolati, gazebo, posti auto, grigliati e frangivista sono alcuni dei nostri prodotti ideali per arredare le vostre verande e i vostri giardini. La nostra forza è l'equipe di tecnici che seguirà il cliente, dal sopralluogo al progetto in 3D, dal trasporto alla realizzazione a domicilio. Il tutto con la massima cura dei dettagli tecnici ed estetici. Progetto Legno Group. Non esitate, contattateci oggi stesso. www.progettolegnogroup.com. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Alberto Dossena ci ha preso gusto, il difensore centrale del Cagliari, che porta in vantaggio i rossoblù in questo match tra Cagliari e Monza, quindi 1-0 il parziale dopo neanche 10 minuti. Subito utilissimo come sempre Alberto Dossena, che ha sfruttato benissimo la respinta di Di Gregorio. Vi raccontiamo l'azione partita dall'angolo di Nicolas Viola, che precedentemente si era liberato molto bene in tre quarti, andando alla conclusione e conquistandosi appunto il tiro dalla bandierina. Il suggerimento centrale è stato perfetto per la zuccata di Goldaniga, che ha schiacciato in terra, costringendo De Gregorio a una parata approssimativa sulla respinta. Alberto Dossena è andato a trovare la rete del vantaggio per il Cagliari, che quindi parte benissimo, ma deve continuare a stare attento, soprattutto per non subire una eventuale ripartenza, diciamo, rabbiosa da parte della squadra oggi ospite. Ma davvero un ottimo Cagliari, che è riuscito a sfruttare benissimo una situazione di palla attiva, una delle cose che mancava ai rossoblù in questa avvio, e che ultimamente si sta rivelando invece una delle armi che riesce a trovare la maggiore efficacia rispetto alle altre. Andiamo a vedere un po' come sta andando in generale il campionato di Eredivisie, che abbiamo iniziato a sfogliare prima con il match che sta andando in diretta tra Almer e Heracles. Un Eredivisie che è partita molto strana, con un Ajax nel fondo della classifica, ma un Ajax che successivamente si sta riprendendo, perché nelle ultime 4 è riuscita a conquistare bene 10 punti e a portarsi all'8° posto parziale, con una partita ancora da giocare che potrebbe valergli addirittura un altro posto in classifica, e quindi una scalata ancora maggiore. Ma ciò che veramente sta prendendo la scena per quanto riguarda il campionato dei Paesi Bassi è il PSV, che in 13 partite ha ottenuto, pensate un po', 13 vittorie, un parziale davvero devastante. La squadra di Eindhoven, 48 i gol fatti, ricordo, in 13 partite, e appena 5 quelli subiti. Davvero uno score impressionante, che fino a questo momento ha lasciato poco spazio a qualsiasi altra contendente. Pensate che al secondo posto c'è il Feyenoord con 32 punti, ben 7 lunghezze, avendo perso appena una partita. Questo è la differenza di valore che andiamo a vedere nel campionato di Eredivisie. La partita del Cagliari invece è continuata in questi ultimi minuti. La reazione del Monza almeno istantaneamente è stata abbastanza, come possiamo dire, arginata. C'è da dire che come abbiamo detto in apertura, e come abbiamo detto soprattutto pre-partita, il Monza è una squadra molto molto interessante, che bisogna tenere sott'occhio e che forse bisogna continuare a offendere dopo questo gol dell'1-0 arrivato così presto. È una partita che continua a svolgersi, tra l'altro, con un sole, anche se la temperatura non deve essere eccezionale. Ma chiediamo velocemente a Vito in collegamento, ma com'è la temperatura? C'è freddo? Come si respira all'aria là? Si gioca bene, un po' di vento, ho seguito un po' la partita, ho visto quando la palla è stata giocata in alto, però la temperatura è ideale, cioè non c'è caldo, non c'è umidità, c'è la giusta temperatura, perché poi i calciatori in campo nel momento in cui si muovono riescono ad avere la temperatura giusta, quindi non c'è particolare freddo, e quindi partita ideale, insomma, perché c'è anche un tiepido sole, ma
non ci sono condizioni climatiche proibitive. Bene, ritorneremo da Vittorio tra pochissimo. Invece per quanto riguarda la cronaca diretta, il Cagliari qualche minuto fa ci ha riprovato con un cross da destra del solito Nicolas Viola, è andato a saltare sia Zappa che Petagna, nessuno dei due è riuscito a trovare l'impatto con il pallone e conseguentemente non si è riusciti a sfruttare un'occasione ghiotta, perché poi la palla è finita davvero di poco fuori dalla porta difesa da Di Gregorio. Un Cagliari che quindi sta continuando a cercare di trovare nuove soluzioni, anche trovando trame differenti dalle solite, cercando maggiormente questo colpo di testa che fino a questo momento ha pagato bene, visto che poi il gol del vantaggio è arrivato proprio su un cross preciso. Vedremo il calendario della Serie A che giocherà quest'oggi, perché Cagliari Monza apre la giornata con il lunch match delle 12:30, ma ci saranno tante altre emozioni. Alle 15 due partite, quella tra Empoli e Sassuolo, due squadre che non si stanno trovando benissimo in questo campionato. Dobbiamo dire un Sassuolo che era partito decisamente meglio, mettendo anche in campo delle prestazioni impressionanti contro grandi squadre, ottenendo delle vittorie insperate, mentre un Empoli che è partito malissimo, con una carenza soprattutto offensiva, ma poi sta riuscendo a trovare delle vittorie parecchio importanti in un fondo della classifica che comunque si smuove veramente di poco dopo ogni giornata, e conseguentemente ogni vittoria sembra ancora più importante. Si giocherà anche alle 18 il match, forse l'unico che sembra sulla carta poco combattuto, lo sembrava anche la partita di ieri tra Salernitana e Lazio, e poi è andata a finire come sappiamo. Roma e Udinese si contendono la posta all'Olimpico, appunto come detto alle 18, mentre chiuderà la domenica sportiva il Derby d'Italia, ovvero la partita tra Juventus e Inter, una Juventus che continua a non convincere i suoi tifosi, ma nonostante questo i risultati continuano ad arrivare. Effettivamente poi il secondo posto in classifica è importante e determinante per quanto riguarda i bianconeri, che oggi invece sfidano proprio la squadra da battere, proprio la squadra che in questo momento si sta rendendo protagonista di un campionato sfavillante e occupa la prima posizione in classifica, ovvero gli arcirivali dell'Inter. Entrambe nelle ultime 4 hanno sempre vinto. L'Inter invece 5 giornate fa è arrivata al pareggio, mentre la Juve ha ottenuto anche in quell'occasione una vittoria, 31 e 29 punti, davvero poche lunghezze. Un match da vivere completamente stanotte, ma ancora più importante il match che stiamo vivendo in questo momento, quello tra Cagliari e Monza. Ricordiamo il punteggio parziale che vede il Cagliari in vantaggio 1-0 sulla squadra lombarda, una squadra lombarda che ha tentato una timida reazione appena subito il gol, ma poi si è riorganizzata per cercare di arrivarci con il gioco. Noi invece riusciamo ad arrivare allo stadio e direttamente dentro l'azione tramite la voce di Vittorio Sanna. 18 minuti e 25, punteggio di 1-0 come detto da studio, grazie al gol ancora una volta di Dossena che ci ha preso gusto, e adesso Monza che tenta di reagire, il suo gioco comunque fluttuante. Cagliari che sta giocando veramente una grande partita anche sul piano dell'organizzazione, ancora Viola che riceve, sembra una nuova giovinezza quella di Nicolas Viola là in mezzo al campo, che fa quel che vuole come quando era ragazzino. Pallone ancora dato all'indietro per evitare il pressing del Monza. Cagliari che ha sfiorato il gol con Zappa, c'è stato il rimprovero nei confronti di Zappa da parte di Petagna, gli ha detto ma usa la fronte per battere di testa, perché Zappa è andato con la nuca a cercare la deviazione, ha prolungato la traiettoria del pallone invece che farla cambiare. Viola di prima, ora per Luvumbo nel duello con Caldirola, il pallone anzi con D'Ambrosio, ricorda ancora Luvumbo che punta verso l'area, cerca il dribbling, va verso il fondo, effettua il cross all'interno dell'area, arriva Makumbu, attenzione al controllo, Makumbu che è costretto però a dare le spalle alla porta. Azzidiaco, si insiste il Cagliari in attacco, ancora Makumbu cerca un varco, serie di finte, l'1-2 cercato con Prati, poi il passaggio centrale all'indietro, molto bello per Goldaniga che carica il destro ma non tira, preferisce tornare ancora su Luvumbo, il sinistro con deviazione di Carboni, il calcio d'angolo, applausi a scena aperta per un Cagliari che sta dimostrando grande squadra, che sta dimostrando di aver trovato le posizioni in campo, gli automatismi, di essere ormai in grado di poter giocare insieme, cosa che non era capitata nella prima parte di stagione. Ci sarà calcio d'angolo con Viola pronto alla battuta, altra occasione per tentare di sfruttare le nostre torri, viene invitato Viola a posizionare meglio il pallone, ci sono tanti che possono battere a rete
uno su tutti è chiaramente Goldaniga, mentre volano spintoni dentro l'area, ancora Gagliardini, uno dei protagonisti di quelli che non ci sta ad essere avvicinato da qualcuno. Prima era entrato in dissidio con Macumbu, ora entra in dissidio con Goldaniga. Sta di fatto che l'arbitro è costretto a intervenire per cercare di sedare gli animi. Non era, era anche stavolta Gagliardini il giocatore implicato in questa gara a spintoni, mentre l'arbitro rimane ancora sul posto a chiacchierare con Gagliardini, va a chiarire ulteriormente la sua posizione, mentre Viola riposiziona il pallone pronto a battere dalla sinistra di Di Gregorio. Tutto pronto, 21esimo minuto, la rincorsa di Viola, grande movimento dentro l'area, sta per partire il cross, volano le maglie, il colpo di testa, la palla messa in calcio d'angolo, maglie tirate dentro l'area con l'arbitro che sta a guardare, con Dossena che si lamenta appunto di questa situazione, ma nuovo calcio d'angolo, sempre Viola dalla bandierina, siamo al 22esimo minuto, sempre spintoni e trattenute. Secondo me in calcio di rigore in questo contesto, se la palla arriva nel mucchio, è pronta ancora Viola, è ancora pronto Viola, se parte la palla e c'è qualcosa di questo genere, secondo me vola il rigore, parte il cross, il gol, respinge il portiere, il tiro a giro di Viola mirato verso la porta con Di Gregorio che ribatte con i pugni, Luvungo, la palla ancora per Viola, propone un nuovo cross ancora all'interno, il colpo di testa da parte di Carboni che libera, ancora un colpo di testa, il cross di Prati, ancora un colpo di testa liberale, stavolta di Caldirola, poi Augello, il controcross è in fuorigioco, forse Goldaniga che dà uno spintone all'avversario, si solleva la bandierina, sarà calcio di punizione per il Monza. 21 minuti e 50 nel corso del primo tempo, il Cagliari gioca bene contro un Monza che a sua volta non gioca affatto male, vinciamo 1-0 e continuiamo a spingere lì nello studio. Quindi un Cagliari che continua a provarci in questo match delle 12:30, davvero un'ottima spinta quella messa in campo fino a questo momento dalla squadra di Ranieri, che ha trovato il gol intorno al 10° minuto con la respinta di Dossena su situazione di palla inattiva, ma continua costantemente a cercare la via del gol avversario, con un Monza che è costretto a retrocedere verso la propria difesa e a difendere soprattutto nelle posizioni di palla inattiva che sono state fino a questo momento determinanti. Ci sarà un altro match che inizierà tra pochissimo e che vi informeremo a riguardo, quello francese tra Nizza e Tolosa, una partita tra due squadre diametralmente all'opposto della classifica, perché il Nizza sta facendo veramente bene con un secondo posto importantissimo che è stato tolto dalla vetta solamente nelle ultime giornate dal PSG, che ha vinto anche contro il Monaco, mentre un Tolosa che si trova a un punto di distanza dalla zona calda per quanto riguarda la retrocessione, che quindi dovrà fare di tutto per evitare di perdere in casa di una formazione così in forma e che sta ottenendo dei risultati così importanti. Una Ligue 1 che, come abbiamo detto, sta venendo dominata dal PSV con 30 punti messi a segno fino a qua, mentre il Nizza si trova a 26 con una parità in meno, segue il Monaco appena battuto 5-2 dai parigini con 24, Lille a 20 con una parità in meno, Reims, Lens e poi via via le altre. Invece per quanto riguarda la zona di accessione notiamo un Rennes che nelle ultime stagioni è riuscito anche a mostrare delle buone cose e anche a qualificarsi per delle competizioni europee agli stessi punti del Tolosa 12, mentre in zona di recessione le tre posizioni occupate dalle squadre che stanno facendo peggio nel campionato francese sono Lorient con 11 punti, il Clermont con il 9 punti, è incredibile ma vero a sentirlo, il Lione che in questo momento è vero che ha 2 partite in meno rispetto a qualche avversario, ma si trova a ben 7 punti, una squadra che sappiamo avere una grande storia alle spalle, sappiamo essere una delle più grandi di Francia, che si trova in una situazione così complessa. Ma Cagliari che invece non si trova in una situazione complessa perché continua a provarci imperterrito in ogni modo. Abbiamo visto prima il calcio d'angolo respinto dal portiere sul suggerimento di Viola e poi c'è stato un parapiglia all'interno dell'area, ma c'è sempre grande confusione per quanto riguarda il Cagliari, perché si va spesso
a mettere in difficoltà De Gregorio, e anche qua anche qualche minuto fa una mischione in aria con il numero 10, se non sbaglio Acidiakos, che ha provato l'ultima deviazione. I giocatori del Cagliari hanno chiesto un tocco di mano in area, ma bisogna capire se poi effettivamente l'arbitro ha deciso per il rigore. Vi terremo naturalmente informati al riguardo, ma un Cagliari che si sta comportando davvero bene contro un'ottima compagine, la sta mettendo in più di un'occasione in difficoltà. Anche qua da una palla attiva è spiovuta in area, c'è stato un tentativo quasi in scivolata da parte di un difensore di indirizzarla verso la porta, poi un parapiglia, ma niente di fatto. E infatti qualche secondo or sono è arrivata anche la decisione dell'arbitro, che ha appunto scelto di non intervenire, non assegnare nessun calcio di rigore. Non sembrava ci fosse un tocco evidente di mano da parte del giocatore avversario. Cagliari che comunque anche dopo essersi visto negato la richiesta del rigore ha continuato a spingere, e Monza che quando subisce il calcio d'angolo fa veramente tanta fatica a trovare gli uomini rossoblù, e questa è una notizia diametralmente opposta a qualche settimana fa, e quando parlavamo anche di entusiasmo, di sicurezza, di capire il proprio ruolo all'interno dell'ingranaggio, all'interno della macchina, parlavamo anche di questo, e si sta dimostrando anche in questo match. Davvero impressionante la forma, come si sta esprimendo la squadra di Ranieri, che con i calci d'angolo soprattutto oggi si sta facendo valere parecchio, con una difesa del Monza che ha continuato negli ultimi minuti a respingere semplicemente palle alla destra della porta, alla sinistra della porta, concedendo continuamente tiri dalla bandierina. Speriamo che si possa trovare un secondo gol in questo primo tempo, perché sarebbe importante andare a riposo con una situazione ancora più tranquilla. Stavamo parlando delle squadre di Serie A che oggi poi scenderanno in campo per completare la giornata, ma la giornata non finisce con le partite di oggi, non finisce con Juventus Inter di stanotte, ma si andrà in scena anche domani. Due match sempre belli combattuti, come è stato effettivamente questa 13ª giornata: Verona contro Lecce e Bologna contro Torino. Davvero 4 compagini che lasciano parecchi dubbi sull'esito delle rispettive partite, essendo entrambe squadre con giocatori di valore e anche una buona conoscenza di se stessi, una buona formazione di squadra, che in più di un'occasione, anche nelle partite più difficili, è riuscita a rendere al meglio. Quindi vedremo un po' anche domani come si svolgeranno i due match in programma, mentre ieri si sono giocate ben 3 partite. Come sempre al ritorno dalla nazionale si gioca il sabato. Non c'è l'anticipo del venerdì, ha aperto le scene, le danze, la partita tra due squadre che in precedenza erano dello stesso presidente, Salernitana e Lazio, con il vantaggio nel primo tempo da parte dei biancocelesti grazie alla trasformazione del rigore di Immobile, che se l'è anche conquistato, ma nel secondo tempo un errore di Provedel inizialmente su una respinta non ottima ha consentito a Castanos di riportare in pareggio la gara, e poi successivamente il gol di Candreva con una mina da fuori area ha ingannato, appunto, come abbiamo detto, l'estremo difensore del Lazio, portando il definitivo 2-1, la prima vittoria in campionato per i campani. Noi siamo arrivati al momento di una piccola pausa, lasciamo un attimo spazio ai nostri sponsor e poi torniamo per seguire questo Cagliari Monza. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Sono i dettagli che ci rendono unici. Histimentos, la sartoria artigianale di grande qualità. Confezione di abiti e capi su misura, all'ingrosso e al dettaglio, realizzati con i migliori tessuti come Ermenegildo Zegna e Duca Visconti di Modrone. Ci trovate nella zona industriale a Samugheo. Richiedete un appuntamento allo 0783 64 524. Sartoria Histimentos, Faina de Sardigna.
Progetto Legno Group, azienda leader nella realizzazione di strutture in legno lamellare su misura per privati. Pergolati, gazebo, posti auto, grigliati e frangivista sono alcuni dei nostri prodotti ideali per arredare le vostre verande e i vostri giardini. La nostra forza è l'equipe di tecnici che seguirà il cliente, dal sopralluogo al progetto in 3D, dal trasporto alla realizzazione a domicilio. Il tutto con la massima cura dei dettagli tecnici ed estetici. Progetto Legno Group. Non esitate, contattateci oggi stesso. www.progettolegnogroup.com. Carla, vedo che anche tu apprezzi la qualità. Certo, Giulia. Io scelgo solo le patate della cooperativa Produttori Arborea. Anch'io, perché produce patate novelle tutto l'anno, coltivate in Sardegna, nel rispetto dell'ambiente, sicure e garantite da oltre 60 anni di esperienza. Cooperativa Produttori Arborea, perché le patate non sono tutte uguali. Conquista la vittoria con un sorriso nuovo di zecca. Presso lo studio odontoiatrico White di Cagliari puoi tornare a sorridere in appena un giorno grazie all'implantologia mini-invasiva. White si trova a Cagliari in via Italia 161. Telefono 070 58 39 052. Direttore sanitario dottor Alberto Massidda. Cifadda scende in campo! Vernici, arredo, casalinghi, giardino, bricolage! Tutti i reparti schierati per una partita vincente! Cifadda, partner ufficiale Cagliari Calcio. Nel 2024 termina il mercato tutelato e i tuoi costi in bolletta potrebbero aumentare. Veniamo a casa tua in tutta la Sardegna per una consulenza gratuita e per parlare di mercato libero. Chiedi la tua consulenza gratuita su Energit.it. Energit, l'energia della tua terra. Le carezze del maestrale, il tepore del sole, il profumo del mirto abbracciato dal mare. Solaris, spumante Brut metodo classico e Terre Brune Carignano Superiore DOC, il vino principe del territorio del Sulcis. Cantina Sant'Adi, vini fatti con arte dal 1960. Cantina Sant'Adi, training sponsor Cagliari Calcio. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Nuovamente in diretta dalla Corte del Sole, questo è a Suon di Gol, siamo su Radio Super Sound per seguire il match tra Cagliari e Monza che sta andando in scena all'Unipol Domus, un Cagliari che sta conducendo un'ottima gara fino a questo momento con degli sprazzi di ottimo calcio e dobbiamo dire una formazione che si vede essere squadra, è una squadra che sta conducendo la gara con grande personalità e cercando continuamente di attaccare e cercare il secondo gol che è importante contro una compagine decisamente temibile come quella che oggi viene affrontata tra le mura dell'Unipol Domus, ma un Cagliari che deve continuare a tenere botta e cercare di mettere in difficoltà come stava facendo la squadra ospite, soprattutto con i calci piazzati che in questa giornata si stanno rivelando davvero l'arma in più del Cagliari. Li abbiamo visti realizzati anche precedentemente, ma oggi particolarmente il Monza è andato sempre in difficoltà quando il Cagliari ha battuto una rimessa dalla bandierina e conseguentemente ha trovato anche il gol iniziale, quello di Dossena, tramite questo metodo. Noi ci siamo pronti a immergerci con l'Unipol Domus tramite la voce di Vittorio Sanna. Col Cagliari che sta manovrando dopo aver ancora una volta neutralizzato un attacco del Monza. Sempre 1-0 quando è iniziato il 34esimo minuto, il pallone verso destra per Zappa, da Zappa a Prati ancora per Zappa, Fraseggio che poi riporta il pallone all'indietro per Scuffette. Ecco il portiere del Cagliari che controlla, squadra che ora hanno rallentato un attimo il ritmo dopo una lunga serie di attacchi da parte del Cagliari sul calcio piazzato e chiaramente con difesa in affanno da parte della squadra monzese che si è dovuta guardare a più riprese da quelli che erano i calci d'angolo battuti da Nicola Viola. Avanza ora Goldaniga, scarica a destra per Zappa al cross per il secondo palo e bravo in questo caso il portiere di Gregorio a coordinarsi e andare a prendere il pallone in presa alta con Luvumbo alle sue spalle che aspettava che magari il pallone gli potesse arrivare. Scarica su Caldirola in questo momento di Gregorio per poi dare la palla a sinistra verso Andrea Carboni. Avanza Carboni portando palla, qualche fischio in sua direzione, il lancio di Carboni verso Colombo, il colpo di testa dell'ottimo Dossena anche in chiave difensiva chiaramente, poi ancora Zappa che ripiega di testa, molto bravo, anche stavolta riesce ad aiutare la difesa, c'è peraltro il fallo di Colombo e quindi il calcio di punizione in favore della squadra cagliaritana. Palladino che invita
il baricentro a non indietreggiare, anzi adesso invece sì, chiede di indietreggiare o forse di accorciare un poco rispetto alla linea di difesa, il duello tra Caldirola e Petagna, la palla neutralizzata da Prati, data a Macumbu che la tiene, poi la affida ancora a Petagna, attaccato dall'avversario, entrato i Carboni, si gira Petagna, tenta di andare via, spinge il pallone avanti nel duello con l'avversario, arriva prima di lui Viola che può controllare, alza la testa, vede il movimento di Luvumbo, ancora Viola, non cede il pallone perché all'interno non c'è nessuno, lo cede solamente ora Luvumbo che va ad affrontare gli avversari, pallone ancora per Luvumbo che punta e poi effettua il cross, pallone allontanato da Caldirola, anzi da D'Ambrosio, poi giocato a Colpani per Colombo, va molto bene a Siliakos a togliere il pallone, quindi ancora Siliakos a impostare, avanza Siliakos nel duello con Colombo che poi gli porta via ancora il pallone, riparte Colpani da quest'altra parte, Colpani che punta su Dossena, ancora Colpani che accelera, Dossena che non lo trattiene, riesce ancora una volta, è un gigante Alberto Dossena, sta facendo una partita magistrale come sempre, in questo momento secondo me è uno dei migliori, se non il miglior difensore italiano, ancora è andato a chiudere su Colpani che peraltro non è l'ultimo arrivato, 36esimo minuto, Luvumbo nel duello con l'avversario, il pallone all'indietro, il tocco ancora per Viola all'indietro ancora per Goldanica, il controllo di Goldanica che rende ancora all'indietro per il controllo di Scuffette a destra a sinistra verso Siliakos, avanza Siliakos al suo fianco Augello, la palla centrale per Petagna, molto bravo a fare il pivot, grandissima apertura per Augello, la chiusura di Birindelli che manda il pallone in calcio d'angolo, per l'arbitro c'è stato il fallo di Augello, avrebbe sbagliato a prescindere Birindelli, credo che sia il punto debole di questa squadra perché effettivamente non mostra di essere all'altezza dei compagni anche quando deve gestire il pallone. Ancora Carboni a impostare, il passaggio a sinistra nella zona in cui c'è Kyriakopoulos, ritorna il pallone verso il centro e adesso Gagliardini che lo porta avanti, il playmaker della squadra, ancora Gagliardini, tocca largo sulla destra per D'Ambrosio ancora per Birindelli che tocca al centro per l'inserimento di Pessina, avanza Pessina, porta il pallone dentro per Colombo nel duello con Dossena, ancora Colombo, punta Dossena, il cross ribattuto da Augello, toccato da Colombo, la rimessa e per il Cagliari 36 minuti e mezzo il punteggio è sempre di 1-0 della squadra rossoblu nei confronti della squadra Brianzola, in linea che torna allo studio. E quindi un Cagliari che continua a condurre sul Monza, stiamo vedendo anche una certa reazione da parte degli ospiti, ma una difesa del Cagliari che si sta comportando bene nel cercare di arginare soprattutto le avanzate di Colombo, mantenendo comunque sempre un occhio anche su Colpani, che è uno dei giocatori più importanti della squadra oggi contrapposta ai rossoblù. Andiamo a vedere un po' di statistiche per tiri in porta. Pensate che il Cagliari è 18esimo in campionato a pari punti con le ultime, quindi praticamente a 36 insieme a Empoli e Genoa, ma dobbiamo dire una crescita comunque costante. Se poi andiamo a fare una media sono quasi 3 tiri in porta a partita, decisamente una statistica migliore rispetto a quella vista nelle prime giornate di campionato, in cui la squadra allenata da Ranieri trovava molta difficoltà nell'andare a cercare la porta avversaria, nel trovare almeno la respinta del portiere, mentre il Monza è al quinto posto, anzi diciamo al sesto generale, perché effettivamente è a pari con Juventus, pensate seconda, e Fiorentina, che è una delle squadre rivelazione, una di quelle che sta facendo meglio in questo campionato, entrambi con 52 tiri in porta. Quindi questo il parziale fino a questo momento per quanto riguarda la statistica dei tiri in porta. Qualche secondo, anzi qualche giro di lancetta Orsono ci ha provato il Monza in modo pericoloso proprio con Birindelli, che ha tentato la conclusione a rete bassa sul primo palo. Bravo Scuffè a distendersi velocemente e rasoterra per respingere la conclusione, che poi non ha portato a un nulla di fatto, se non a una battuta successiva dalla bandierina da parte del
Monza. Quindi questo è quello che sta succedendo all'Unipol Domus, sta successo negli ultimi minuti della partita che si sta svolgendo in questo momento, ma c'è una partita che sta per iniziare dopo quella tra Nizza e Tolosa, che in questo momento si trova al 10° minuto. C'è anche Gent contro Royal 1 Saint-Gilloise, quindi partita in Belgio tra due squadre importanti. Sembrerebbe una partita di alta classifica. Il Gent sicuramente è una delle più positive, per come anche in Europa in più di un'occasione ha dimostrato di essere un'ottima compagine, mentre il Royal 1 Saint-Gilloise è primo con 34 punti, pensate, in 14 match, 11 vittorie, un pareggio e solo 2 sconfitte. Grande prova della squadra belga, che in questo momento ricopre la prima posizione, mentre il Gent, suo sfidante stanotte dista 7 lunghezze, 27 i punti per i padroni di casa, che quindi al terzo posto cercheranno di raggiungere decisamente la squadra che in questo momento si trova in testa alla classifica. Cagliari e Monza continuano a darsi battaglia, ma come ha detto bene anche da Vittorio in trasmissione, oggi dobbiamo riconoscere ancora una volta un ottimo lavoro di Petagna, che gioca tantissimo per la squadra, non ha solo occhi per la porta, nonostante sia una delle caratteristiche che spesso viene affibbiata automaticamente a una punta di peso, ma in realtà gioca molto con lo sguardo verso il pallone, aspettando il suggerimento dei compagni e cercando sempre la via migliore per poi andare sul fondo e cercare il cross, che poi potrebbe portare alla sua specialità, il colpo di testa davvero devastante. Vedremo se riuscirà a mettere in pratica, a concretizzare anche tutto l'ottimo lavoro fatto fino a questo momento, ma da quando sta giocando con continuità e sembra abbia ripreso la forma, Andrea Petagna si sta rivelando un'arma in più per Ranieri, che a questo punto ha a disposizione davvero tante frecce nel suo arsenale, soprattutto in fase offensiva. Qualche minuto or sono ancora pericoloso il Cagliari, buona palla giostrata proprio da Petagna e recuperata poi successivamente anche dal centrocampo del Cagliari, che è andato a servire in area Luvumbo, ha tentato la conclusione dopo essersi spostato la sfera sul sinistro, conclusione che invece è stata deviata e che ha portato a un calcio d'angolo, purtroppo un nulla di fatto successivo a questa occasione, ma Cagliari che cerca ancora una volta la porta difesa da Di Gregorio. Parlavamo del Belgio e andiamo a vedere proprio la classifica generale del Belgio e anche cosa stanno facendo le altre squadre. Belgio che comunque rimane anche un'ottima squadra, anzi un ottimo campionato da seguire per la tipologia di gioco che si fa, e perché poi spesso il Cagliari è andato anche a comprare in terra belga. Il campionato sappiamo essere composto da 16 squadre e vede che appunto il Royal Union al primo posto, il secondo Anderlecht, terzo Gent, poi Cercle Bruges, Anversa, Genk, Club Bruges, Standard Liegi, Sint-Truiden, RWDM, che adesso non ha il nome completo, Charleroi e Mechelen. Poi le altre si stanno giocando invece i play-out per non finire nella lega inferiore, praticamente la Serie B belga. Una ammonizione qualche minuto or sono è avvenuta per il Cagliari, se non ho visto male dovrebbe essere stato ammonito a Chiriakos, ma vi darò conferma non appena sarà possibile, perché comunque c'è stata una situazione in cui è andato al fallo un giocatore del Cagliari. L'intensità del fallo più che la pericolosità dell'azione è stata valutata come pericolosa e conseguentemente ha portato all'ammonizione per un giocatore della squadra di Ranieri. Sulla punizione successiva c'è stato un po' un parapiglia, un batti e ribatti in area, è andato alla rovesciata d'Ambrosio, trovando invece proprio Colpani, che è riuscito effettivamente a non mettere la palla in porta ma a deviarla fuori sul fondo, e quindi pericolo scampato in questa occasione per quanto riguarda i rossoblù. Alle 14 si inizia con un altro match che potrà dare spettacolo in questa domenica di calcio, domenica che è stata iniziata almeno per quanto riguarda il campionato italiano dalla partita del Cagliari, mentre per quanto riguarda la Spagna ad aprire le danze in questa giornata saranno Villarreal
Villarreal e Osasuna, che alle 14 si contenderanno i 3 punti per la 14ª giornata della Liga. Villarreal e Osasuna, che sono 2 squadre che hanno un passato sicuramente diverso, Villarreal più prestigiosa mentre Osasuna di battaglie maggiori, ma in questa stagione è proprio la squadra ospite che è sopra in campionato rispetto ai sottomarini gialli. 14 punti per l'Osasuna, 12 per il Villarreal, che deve quindi riprendersi un po' di punti per ritrovare anche quel lustro che gli viene riconosciuto in quanto una delle squadre che in più di un'occasione ha fatto valere le sue qualità anche in Europa. E ricordiamo che qualche anno fa, non troppi anni fa, è riuscita anche in una magica scalata che l'ha portata se non sbaglio fino ai quarti di finale di Champions League. Quindi Villarreal che assolutamente deve ritrovare la verve perduta in questa stagione. Sappiamo però che spesso basta un episodio, basta una partita che va nel verso giusto per poi ritrovare la fiducia in se stessi e nelle proprie qualità. È successo col Cagliari, potrà succedere anche per quanto riguarda la Liga Spagnola. Noi siamo arrivati praticamente all'epilogo di questo primo tempo e per questo andiamo a dare la voce a Vittorio Sanna. E vivere questo minuto di recupero che è stato accordato al direttore di gara. Calcio di punizione che sta battendo Augello poco prima della linea mediana del campo nella corsia di sinistra, batte cercando Viola che prolunga per Petagna, il controllo di Petagna, la palla per Viola, sul sinistro il pallone calciato stavolta male da Nicolas Viola, era una buona occasione, palla che è stata controllata con l'interno, poi calciata in diagonale ma lontano dal palo sinistro di Di Gregorio. E adesso il rilancio da parte di Carboni a cercare il colpo di testa, quello che trova è quello di Dossena, poi chiude Zappa, recupera ancora Pessina, allarga sulla destra per Virindelli che avanza, si accentra, cerca di cambiare gioco, attenzione, libero dall'altra parte c'è per il tentativo Kyriakopoulos il cross, il colpo di testa di Augello, la palla calcolata da Colpani la porta dentro l'area, l'appoggia ancora per Deni Motta, la recupera Augello, palla per Lugumbo, arriva come un treno Virindelli e spedisce la palla in fallo laterale, finisce il primo e unico minuto di recupero accordato in questo primo tempo. Il punteggio dopo i primi 46 minuti di gioco è Cagliari 1, Monza 0, una partita ad altissimo ritmo giocata a due squadre, non solamente una, perché anche il Cagliari ha giocato molto bene la squadra e ha fatto valere il suo peso sui calci piazzati col piedino valutato di Nicolas Viola, che anche come ritmo sembra ringiovanito, perché effettivamente ha giocato anche ad un ritmo crescente rispetto alle precedenti partite, sicuramente uno dei più positivi, se non il più positivo, ma mi sentirei veramente in colpa se lo mettessi Dossena davanti a tutti, anche per quel che ha fatto in zona di difesa, non solamente per il gol che ha realizzato. Insomma, un bel Cagliari costruito con criterio, con grandi interpretazioni, con grandi automatismi, che sta giocando contro una squadra ben organizzata, appunto da squadra, e questo è la prima bella notizia e la conferma rispetto anche al primo tempo che avevamo visto contro la Juventus. E poi è arrivato il gol sul calcio piazzato, come avevamo auspicato ancora una volta, un gol firmato non da un attaccante ma da quelli che devono contribuire al bottino. In questo caso ancora una volta si è confermato Dossena, mentre il gol contro la Juventus era un gol vano, stavolta è un gol che per adesso dà al Cagliari potenzialmente i 3 punti, gol pesantissimo, quello che finora sta portando il Cagliari a condurre la partita. Nel proseguo vedremo anche le mosse di Ranieri, sapendo che anche dall'altra parte ci sono diversi giocatori che possono cambiare la gara, e la partita a scacchi insomma tra Ranieri e Palladino è giunta solamente alla prima pausa. E dobbiamo dire che però il primo round l'ha vinto Ranieri, perché per come anche sono state viste le squadre in campo, il Cagliari ha saputo dove voleva attaccare, dove voleva fare più male il Monza, ed è stato molto bravo soprattutto a ricorrere ai ripari in zona preventiva. Cioè il Monza, più che aver avuto magari delle occasioni salvate, a parte forse la discesa di Colombo, ha avuto proprio difficoltà a trovare gli attaccanti grazie all'organizzazione e alla disposizione in campo del Cagliari. Sì, dobbiamo dire che il duello a centrocampo sembrava un duello difficile da vincere, perché dovevi confrontarti con Pessina, con Gagliardini, con Colpani, tutti giocatori di assoluto valore, e invece il buon Prati, il nostro ragazzino, se la sta cavando veramente molto molto bene, perché ha comandato
il gioco supportato molto bene a sua volta da Macumbu, e i due sono riusciti a essere capaci, insieme all'interpretazione del ruolo di Viola, che è un po' trequartista, un po' interno, ma spostare spesso il baricentro del gioco verso la porta del Monza e quindi a tendere a riuscire a vincere questo braccio di ferro che determina poi le sfolate offensive dell'una o dell'altra squadra. Quindi ripeto, molto bene l'insieme, perché poi anche il supporto di Augello a sinistra, quello di Zappa a destra, sono stati apporti fondamentali, con il movimento di Luvumbo nella zona d'attacco che dà sempre fastidio un po' a tutti, e con l'ottima interpretazione del ruolo di pivot da parte di Petagna, perché Petagna non ha perso un solo pallone di quelli che gli sono stati affidati e li ha sempre svistati con grande sapienza. Sono assolutamente d'accordo con te, Vito. Continueremo a parlare di questo primo tempo del Cagliari, che in questo momento è in vantaggio sul Monza per 1-0, subito dopo la pubblicità. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Conquista la vittoria con un sorriso nuovo di zecca. Presso lo studio odontoiatrico White di Cagliari puoi tornare a sorridere in appena un giorno grazie all'implantologia mini-invasiva. White si trova a Cagliari in via Italia 161. Telefono 070 58 39 052. Direttore sanitario dottor Alberto Massidda. Sono i dettagli che ci rendono unici. Histimentos, la sartoria artigianale di grande qualità. Confezione di abiti e capi su misura, all'ingrosso e al dettaglio, realizzati con i migliori tessuti come Ermenegildo Zegna e Duca Visconti di Modrone. Ci trovate nella zona industriale a Samugheo. Richiedete un appuntamento allo 0783 64 524. Sartoria Histimentos, Faina de Sardigna. Io le carote le uso tutti i giorni in cucina. Certo, anch'io. Sono perfette per le mie ricette. Crude o cotte, condite con un filo d'olio, nelle insalate o come contorno ai miei piatti preferiti. Ma non tutte le carote sono uguali. Io scelgo solo quelle della cooperativa Produttori Arborea. Certo, sono coltivate in Sardegna, nel rispetto dell'ambiente, sicure e garantite da oltre 60 anni di esperienza. E le troviamo sempre fresche tutto l'anno. Cooperativa Produttori Arborea, dal 1955, genuini come la nostra terra. Campagna finanziata con l'aiuto dell'Unione Europea, annualità 2022. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Nuovamente in diretta dagli studi della Corte del Sole su Radio Super Sound a Suon di Gol per seguire il match che sta andando in onda all'Unipol Domus tra Cagliari e Monza. Siamo nella pausa del primo tempo. Il risultato parziale vede il Cagliari in vantaggio per 1-0 grazie alla rete di Dossena al 10°, che è riuscito a ribadire in porta la respinta di Gregorio dopo il colpo di testa tentato da Goldaniga. Ci scrivono al nostro 340 5186 036, ci scrive Dino Dallodi: buon primo tempo, per me il migliore in campo Dossena, non ha sbagliato niente. Siamo assolutamente d'accordo. Hai visto, Vitto? Un altro ha confermato la tua visione. Non mi senti? Sì, assolutamente, Andrea, sì, assolutamente sì, e devo dire anche che poi la mia squadra di Fantacalcio, in vista del Cosmo di martedì, sta producendo buoni risultati, 3 giocatori in campo, 3 gol, quindi niente male. Direi proprio. Ieri ha segnato anche Candreva, hanno segnato Candreva e Immobile, gli unici due che hanno giocato, quindi con Dossena siamo a 3, sta giocando Luvumbo, ci manca il gol di Luvumbo per essere 4-4. Dai, ci vuole il gol anche di Luvumbo. Intanto ci scrive anche il nostro amico Riccardo da Bologna: un bel Cagliari, manca un pizzico di concretezza per fare il secondo gol, c'è molto sacrificio da parte degli attaccanti, però i calci piazzati con i difensori come Zappa, Dossena e Goldaniga avanti potrebbero mettere in difficoltà la difesa del Monza. Un po' ha ragione, un po' ha anche descritto il canovaccio del primo tempo, perché in quel periodo di quei 5-8 minuti in cui il Cagliari è stato semplicemente dentro l'area del Monza, sono giocati tanti calci piazzati e in questi il Monza ha sofferto ogni volta. Sì, ha sofferto ogni volta, peraltro permettendo al Monza stesso trattenute con maglie che si allungavano, con impedimenti di vario genere che in altre situazioni non sarebbero state forse permesse, e quindi devo dire facilitando anche il compito dei difensori, che altrimenti avrebbero avuto veramente di che preoccuparsi di fronte alle traiettorie disegnate da Viola e al fatto che i giocatori andassero addosso al portiere. Hanno fatto uno strano blocco, devo dire, per quanto riguarda lo schema dei calci d'angolo, perché hanno formato una sorta di cerchio all'altezza del primo palo i giocatori del Cagliari,
per fare una sorta di pilastro di muro davanti al portiere, chiaramente con una traiettoria della palla a girare verso l'interno. Quando il pallone è battuto dalla sinistra del portiere c'è la possibilità anche di farlo finire in gol, e quindi da questo punto di vista non far vedere al portiere cosa succede, come arriva il pallone, può essere una delle soluzioni. Tant'è vero che Di Gregorio è stato bravo a ribattere in un'occasione, il pallone è calciato direttamente da Viola verso la porta, fatto girare, come vi stavo appunto dicendo. Sì, Di Gregorio, che sappiamo essere un ottimo portiere, lo ha dimostrato anche nello scorso campionato, e conseguentemente c'è bisogno davvero di una grande foga, una grande precisione per riuscire a bucarlo, anche per quanto riguarda la seconda metà di gara che si appresta a iniziare tra qualche minuto. Vitto, solitamente Ranieri ci ha fatto vedere anche dei cambi durante l'intervallo, oggi non sembra uno di quei casi. No, non mi sembra, anche perché la squadra sta giocando bene, sta muovendo bene, non vedo movimenti. L'unico che c'è ora a bordo campo è Azzi, che scherza con Jacopo, con uno dei preparatori atletici delle Cagliari, ma non mi sembra che ci sia nessuna intenzione di scaldarsi per entrare. Ci sono i diversi giocatori che adesso hanno preso palla e giocherellano, il primo a voler usare il pallone, soprattutto Del Zogus, che è uno di quelli per ora non utilizzati, ma devo dire che disposto a giocare immediatamente c'è anche Gaston Pereiro. Attenzione, perché io ho il sospetto che, così come è stato recuperato Viola, Ranieri si stia preparando anche il colpo per recuperare Gaston Pereiro, e non stiamo recuperando, secondo me, dal punto di vista tecnico, un giocatore qualunque. Questo lavoro di recupero che Ranieri sta facendo è un lavoro che sta andando nell'archivio, chiamiamolo, del Cagliari, a pescare notizie che sono aggiornabili e che possono diventare veramente una nuova cronaca. Quindi da questo punto di vista attenzione alle mosse del maestro, che se lasciato lavorare tranquillamente è capace veramente di sfornare delle altre mosse. Poi chiaramente ne abbiamo parlato anche ieri nel collegamento con Massimo la mattina alle 7:45 con Parole al Massimo, ci sta che anche Ranieri sbagli, ci mancherebbe. I suoi errori però sono margini di crescita, quindi nessuno sta dicendo dell'onnipotenza di Ranieri, ma stiamo certamente dicendo che è anche uno degli allenatori che probabilmente nella storia del Cagliari, e non solamente in questa storia, in questo capitolo, è stato uno di quelli che ha prodotto maggiori risultati anche nella valorizzazione del potenziale che gli è stato messo a disposizione. È una cosa importante, perché poi nel corso degli anni, anche negli scorsi anni, nel passato recente, molto spesso si è data anche la colpa all'affidarsi troppo al metodo di gioco di un allenatore, comprare dei giocatori adatti solamente per quel metodo di gioco, e poi quando poi le cose non hanno continuato ad andare bene, a dover cercare di rimediare mettendo un po' le pezze. Qua Ranieri invece sta facendo un lavoro ottimo, non essendo neanche partito da inizio anno l'anno scorso, si è ritrovato questa squadra, ha chiesto i suoi inserti nel corso del mercato estivo, e piano piano anche loro stanno iniziando a giocare con maggiore decisione. Oggi Arcidiakos meglio rispetto all'ultima uscita. Sì, come vedi molte volte il bastone conta, anche un bastone silenzioso, nel senso che lo ha tolto al termine dei primi 45 minuti nella partita scorsa interna, lo ha tenuto a riposo nella partita successiva, lo ha rimesso in campo probabilmente dopo avergli detto che cosa non gli è piaciuto e che cosa doveva migliorare. Oggi ha fatto una buona partita. Il suo compito è quello di marcare Colpani, perché in tempi in cui tutti pensano solamente alla marcatura a zona, secondo me Ranieri oggi ha pescato un vecchio concetto, e cioè anche quello della marcatura uomo, e Colpani non è libero di muoversi come vuole, ma ha sempre Arcidiakos alle calcagna. Questo perché, essendo un giocatore di grande movimento Colpani, se tu gli lasci lo spazio per decidere da solo dove inserirsi, puoi neutralizzarlo in un secondo momento, rischia di essere difficile. E invece ho visto Arcidiakos stargli proprio dietro costantemente ogni volta che supera la linea di metà campo andando verso la porta del Cagliari. Una mossa che sarebbe anche giustificata dall'utilizzo degli esterni a difesa 3, con magari un Arcidiakos che anche in fase di possesso del Monza può uscire dalla linea di difesa per andare a seguire Colpani, e i terzini che riformano i 4 dietro. Se è vero che c'è il guastatore da una parte che può rovinare i piani di una partita, il guastatore abitualmente è il giocatore che non sta negli schemi, che si mette in mezzo agli ingranaggi
che tenta di farli saltare, ci può essere anche il meccanico. Quindi diciamo che Colpani è il guastatore del Monza, mentre Arcidiaco è il meccanico del Cagliari. Non è male questa similitudine, mi è piaciuta, effettivamente rende bene l'idea del ruolo che poi si va a compiere in campo. Come sono le squadre, com'è il clima allo stadio? Raccontaci anche un po' come te la stai sentendo a livello di spinta del pubblico. Tanti applausi per le giocate anche dei singoli, piace molto Viola, piace molto Rossena, sta piacendo molto a Petagna, insomma il pubblico si sta calando comunque nella mentalità giusta. Io spero che si continui così, che si smetta di pensare al singolo come risorsa principale e si inizi a pensare all'insieme come risorsa fondamentale. Se passa questo concetto, secondo me ne abbiamo un vantaggio tutti, perché non ci arrabbiamo di fronte all'errore dell'individuale, ma cerchiamo di valutare sempre quello che succede nell'insieme, aspettando che l'individuo possa migliorare. Sarebbe una filosofia costruttiva e non quella distruttiva di trovare sempre colpevoli attraverso il severo giudizio. Vero. Com'è la situazione? Le squadre stanno tornando in campo? Se no ti faccio un'ultima domanda, Vito. Non ci sono ancora, okay. Sta tornando in campo Galliani, lo vediamo in calciogiri corti, non è vero, stazione a prendere posto, però la sensazione è che se Galliani va a prendere il posto, probabilmente la squadra sta per rientrare in campo, quindi non manca tantissimo perché si riprenda in questo secondo tempo. Per adesso però giocatori titolari non ne vediamo qualcuno che si scalda del Monza, ma anche nel Monza non mi pare che ci sia nessuno che dà l'idea di dover entrare immediatamente, quindi dovremo aspettare più avanti per i cambi e dovremo aspettare appunto magari tra 10 minuti vedere qualche mossa dalla panchina da una parte e dall'altra, perché effettivamente le due squadre non hanno giocato male, neanche il Monza ha giocato male, e questo è tutto a vantaggio del Cagliari, perché nel momento stesso in cui il Monza gioca bene e noi stiamo vincendo, significa che le cose stanno andando per il verso giusto. E bisogna continuare su questo canovaccio. La domanda tra l'altro mi hai risposto inavvertitamente, Vito, se ti aspettavi qualche mossa da Palladino già nel corso del primo tempo per cercare magari di smuovere un po' la situazione, ma mi hai risposto dal campo che non ci sono grandi novità. Vito, siamo pronti per se stanno tornando in campo, siamo pronti per salutarci e risentirci tra pochissimo. Benissimo, nel frattempo squadre che stanno ora conquistando il campo, con il Monza che ha anche un riscaldamento immediato da fare dei cinesini messi in campo per entrare subito nel ritmo partita. Eh sì, allora andremo da Vittorio Ossana tra pochissimo per seguire direttamente con la cronaca diretta il match tra Cagliari e Monza che si appresta a ripartire dopo i primi 45 minuti, un primo tempo che ha visto il Cagliari uscire vincitore, uscire in vantaggio con il risultato di 1-0, la rete messa a segno da Alberto Dossena al 10° minuto su una situazione di palla inattiva in cui Viola ha trovato Goldaniga in area. Ottimo il colpo di testa di uno dei tre centrali dei rossoblù sulla respinta. L'altro centrale, Alberto Dossena, ha trovato con il piede la via della rete e conseguentemente secondo gol consecutivo per Dossena, che oltre al grande apporto che dà come sempre in fase difensiva, uno dei giocatori, forse il difensore che si sta esprimendo su migliori livelli per quanto riguarda il Cagliari, e sta riuscendo anche a dare un apporto in fase offensiva. Ma l'avevamo già detto che comunque Dossena le qualità per fare male dal punto di vista dei calci piazzati li aveva, l'abbiamo visto anche nella scorsa stagione, era andato più volte a colpire di testa trovando un'ottima torsione e in più di un'occasione, come detto, aveva trovato la respinta dell'estremo difensore avversario. Nella scorsa giornata contro la Juve la sua capocciata è finita dritta dietro le spalle di Szczesny, anche se non è servita a far conquistare neanche un punto ai rossoblù, e oggi invece ha portato in vantaggio la squadra di casa con il gol dell'1-0, stavolta però di piede. È iniziato il match tra Gent e Royal Union Saint-Germain, noi lo seguiremo, come detto, un match di alta classifica, ma stavamo parlando della Liga Spagnola, avevamo introdotto il match tra Villarreal e Osasuna, e andiamo a vedere invece la classifica per quanto riguarda il campionato spagnolo, perché in testa alla classifica a sorpresa dopo 13 giornate con
con ben 11 vittorie, un pareggio e una sola sconfitta c'è il Girona con 34 punti, una squadra umilissima che in questo momento si sta imponendo contro le ben più blasonate Real, Atletico e Barcellona, che così come le ho lette occupano le posizioni della classifica rispettivamente a 32, 31 e 31 punti, anche se il Barcellona ha una partita in più. Al quinto posto c'è l'Athletic Bilbao che sfiderà proprio la prima della classe in questo turno di campionato, e successivamente c'è il Real Sociedad che ricopre l'ottava posizione. Per quanto riguarda invece le squadre che si stanno contendendo la possibilità di rimanere in Liga per la prossima stagione, abbiamo il Celta Vigo con 8 punti, il Granada con 7 e l'Almeria con solamente 3 punti frutto di 3 pareggi. Lì vicino troviamo anche Mallorca e Cadiz, che quindi devono stare attente a eventuali colpi di coda da parte delle ultime della classe che in questo momento stanno dietro di loro. Cagliari Monza invece sono ripartiti da qualche minuto, un inizio del secondo tempo non troppo arrembante per nessuna delle due squadre. Non abbiamo visto le classiche azioni di spinta che si fanno soprattutto nei minuti iniziali per cercare di cogliere di sorpresa gli avversari. Vedremo come si evolverà questa seconda metà di gara. Noi speriamo che il Cagliari possa continuare a giocare in modo ottimo, come è fatto vedere fino a questo momento nel match giocato appunto contro il Monza, e che recita l'1-0 per quanto riguarda i rossoblù. Noi siamo arrivati al momento clou, il momento in cui entriamo nelle porte dell'Unipol Domus, saliamo sul prato che calpestano anche i giocatori, e lo facciamo grazie alla voce di Vittorio Sanna. Guarda Andrea, ti sto per rimandare la linea perché dovrà entrare il medico in campo per la botta subita da Prati, magari si perderà troppo tempo e quindi andremo a bruciare. No, si rialza. Okay. Si rialza Prati, quindi non interviene la panchina e quindi il gioco riprenderà quasi immediatamente. Ha ammonito Birindelli per un fallo proprio su Prati, in netto ritardo Birindelli è andato a colpire il giocatore del Cagliari, l'arbitro aveva applicato la norma di vantaggio ma poi non si è realizzata e quindi è andato poi a fermare il gioco e a ammonire il giocatore del Monza. Calcio di punizione che sta per battere il Cagliari con Arcidiakos che allarga sulla sinistra per Augello che cerca immediatamente Macumbu che esce, sono Gagliardini che lo bracca, lo porta a spasso anche in questo caso Macumbu, Gagliardini lo insegue, poi la palla per Dossena a cercare Viola che allarga verso Arcidiakos che va a cercare molto bene Petagna, sfratturato da Caldirola, va ancora per la trattenuta di Caldirola, ha messo in moto i gomiti di Petagna, attenzione che batte a sorpresa il calcio di punizione, zappa per Luvumbo che non riesce ad arrivare sul pallone, peccato, però dall'altra parte ancora Arcidiakos che riesce a averla meglio su Colpani, c'è il fallo di Colpani, il calcio di punizione per il Cagliari. Vi ho detto della marcatura di Arcidiakos a tutto campo su Colpani, marcatura a uomo come si faceva un tempo. Il mio allenatore di quando ero ragazzino mi diceva: se vai in bagno vai insieme a lui perché aspettalo davanti alla porta, ma non lasciarlo mai solo. 4 minuti e 35, calcio di punizione per il Cagliari conquistato proprio da Arcidiakos, era andato in anticipo su Colpani, punizione che verrà battuta da una zona interna, relativamente interna, all'altezza della metà campo del Monza, quindi sulla tre quarti di sinistra in favore del Cagliari. È pronto Viola per la battuta, scocca il quinto minuto, parte il cross di Viola all'interno, lungo per tutti, dall'altra parte arriva Prati, aggiusta il pallone, propone il cross, non riesce a arrivare in anticipo Dossena, c'è il fallo però di Dossena ai danni di Dani Motta e quindi l'intervento dell'arbitro e il calcio di punizione ai danni di Carboni che abbia giocato il pallone su Gagliardini, il sesto minuto che corre col pallone che viene portato avanti ancora da Gagliardini, il pallone avanti con Augello che in qualche modo riesce a bloccare, ancora Prati che cerca di dare ordine alla squadra, prolunga Goldaniga a destra per Zappa ancora per Prati che si propone, grande partita anche oggi del giovane Prati, il passaggio per Zappa che poi dà in avanti a cercare Viola che prolunga per lo scatto tentato da Petagna, Carboni all'indietro per Di Gregorio che va a cercare Caldirola, il disimpegno riesce con Carboni che poi dà nella zona di Pessina che prolunga ancora su Gagliardini, 5.52, ottimo il disimpegno
del Monza in questo caso. Pallone portato in diagonale ancora per il controllo di Pessina, che si scontra con Luvumbo. Pessina riesce ad accorciare e a dare ancora per D'Ambrosio a destra per questo tentativo ancora da parte della squadra brianzola. Ci tenta e stavolta Birindelli che accelera andando verso il fondo, effettua il cross, la girata traversa da parte di Dani Motta e poi il pallone spedito in calcio d'angolo. Non ha colpito al meglio Dani Motta, e come spesso accade il pallone colpito male stava per diventare quello maledetto, perché scavalcato Scuffette stava infilandosi in porta e è andato a battere sul 7. Calcio d'angolo per il Monza quando siamo al 7° minuto appena iniziato, e poi ci sono 2 cambi. Ciurria insieme a Maric con l'angolo che viene battuto a Colpani, pallone nel mucchio, Scuffette lo fa suo, linea allo studio. Eh sì, quindi Cagliari e Monza continuano a darsi battaglia, ci saranno anche le prime mosse delle panchine, ma noi ci prendiamo un attimo di pausa per lasciare spazio ai nostri sponsor. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Progetto Legno Group, azienda leader nella realizzazione di strutture in legno lamellare su misura per privati. Pergolati, gazebo, posti auto, grigliati e frangivista sono alcuni dei nostri prodotti ideali per arredare le vostre verande e i vostri giardini. La nostra forza è l'equipe di tecnici che seguirà il cliente, dal sopralluogo al progetto in 3D, dal trasporto alla realizzazione a domicilio. Il tutto con la massima cura dei dettagli tecnici ed estetici. Progetto Legno Group. Non esitate, contattateci oggi stesso. www.progettolegnogroup.com. Carla, vedo che anche tu apprezzi la qualità. Certo, Giulia. Io scelgo solo le patate della cooperativa Produttori Arborea. Anch'io, perché produce patate novelle tutto l'anno, coltivate in Sardegna, nel rispetto dell'ambiente, sicure e garantite da oltre 60 anni di esperienza. Cooperativa Produttori Arborea, perché le patate non sono tutte uguali. Conquista la vittoria con un sorriso nuovo di Zecca. Presso lo studio odontoiatrico White di Cagliari puoi tornare a sorridere in appena un giorno grazie all'implantologia mini-invasiva. White si trova a Cagliari in via Italia 161. Telefono 070 58 39 052. Direttore sanitario dottor Alberto Massidda. Le carezze del maestrale, il tepore del sole, il profumo del mirto abbracciato dal mare. Solaris, spumante brut metodo classico e Latinia, il passito da dessert. Cantina Sant'Adi, vini fatti con arte dal 1960. Cantina Sant'Adi, training sponsor Cagliari Calcio. Nel 2024 termina il mercato tutelato e i tuoi costi in bolletta potrebbero aumentare. Veniamo a casa tua in tutta la Sardegna per una consulenza gratuita e per parlare di mercato libero. Chiedi la tua consulenza gratuita su Energit.it. Energit, l'energia della tua terra. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Nuovamente in diretta per quanto riguarda a Suon di Gol, la partita che si sta svolgendo all'Unipol Domus tra Cagliari e Monza, con le 2 compagini che stanno dando battaglia in questo secondo tempo. Il Monza è stato più pericoloso in questo avvio, soprattutto con la conclusione raccontata anche in cronaca diretta da Vittorio, il tiro di Dani Motta che ha sbattuto su un difensore rossoblu e palla che è andata a stamparsi sul 7 per poi uscire in calcio d'angolo, ma davvero un brivido per la porta difesa da Scuffè. Stesso Scuffè sugli sviluppi dell'angolo è uscito in modo sicuro, allontanando la minaccia. Per quanto riguarda invece il calcio europeo che stiamo seguendo, abbiamo parlato del campionato spagnolo in precedenza e vale la pena anche parlare di quello inglese, con la Premier League che si sta sviluppando, arrivati alla 13ª giornata di campionato, una Premier League sempre piena di emozioni e di grandi squadre che si danno battaglia. In prima posizione in questo momento c'è l'Arsenal che vanta 30 punti, uno in più del Manchester City, che è stato fermato proprio dalla terza della classe Liverpool, anch'essa a una distanza dalla seconda, quindi 30, 29, 28 per quanto riguarda le prime squadre della Premier
Premier League, mentre il Tottenham, che era partito benissimo, imbattuto nelle prime 10 giornate, ha trovato 2 sconfitte consecutive che gli sono valse la testa della classifica e in questo momento si trova quarto con 26 punti, ma una partita ancora da giocare, quindi ha ancora la possibilità di mettere le cose a posto e andare a riprendere il Manchester City, che in questo momento si trova a 29 lunghezze. Continua a spingere il Monza in questa seconda metà, dobbiamo dire sono partiti meglio i brianzoli per quanto riguarda il secondo tempo. Qualche situazione da palla relativa, qualche minuto fa un colpo di testa sbilenco di D'Ambrosio sulla battuta di calcio d'angolo, ma arbitro, nonostante i difensori del Cagliari avessero chiesto un fallo, arbitro che non ha dato assolutamente nessuna di queste interpretazioni. Tornando alla Premier League, al quinto posto abbiamo l'Aston Villa con 25 punti, seguono Newcastle, Brighton, Manchester United, e poi troviamo West Ham e la grande delusione che anzi aveva iniziato in modo anche peggiore questa stagione, ovvero il Chelsea con 16 punti. Questa è assolutamente una notizia. Mentre per quanto riguarda le zone basse della classifica, la squadra che un po' fa storcere il naso maggiormente è l'Everton con 4 lunghezze all'ultimo posto, a pari con il Burnley, a una distanza dallo Sheffield United, ma Everton che è stato penalizzato di ben 10 punti dalla federazione, che a questo è Everton che si è detto anche molto adirato per la differenza di trattamento con le sanzioni che ad esempio dovevano riguardare il Manchester City qualche stagione or sono. È cambiato il risultato nel match di Eredivisie che stiamo seguendo. Al primo tempo l'Heracles era passato in vantaggio con il gol di Sanko al quarto minuto. Bene, dopo 60 minuti, dopo un'ora, Sanko l'ha rifatto il suo secondo gol, appunto il 2-0 per quanto riguarda l'Heracles, che a 20 minuti alla fine quindi sembra assicurarsi una dei 3 punti importanti per quanto riguarda la sua stagione. Heracles che ha trovato anche la terza realizzazione, non sappiamo dirvi ancora da parte di chi, ma comunque è questo quello che sta avvenendo sul campo olandese. Ha detto Vitto bene chi stavano preparando dei cambi, i cambi sono avvenuti, quindi Maric e Ciurria sono entrati a far parte della partita, uscito Birindelli che era anche uno dei giocatori ammoniti e quindi in maggiore possibilità di essere sostituito, onde evitare qualsiasi problema di intervento sulla fascia, anche perché sappiamo che quando ti può capitare di dover marcare Zito Lovumbo, commettere l'errore che poi ti porta al secondo giallo è davvero una questione di attimi, e conseguentemente saggio Parladino a scegliere di rinunciare a Birindelli per inserire il fresco Ciurria, che tra l'altro ha anche delle doti decisamente più offensive rispetto al figlio d'arte. Cagliari che ancora non ha effettuato nessun cambio, ma che probabilmente vedremo muovere qualche pedina nei minuti che seguono, in questi minuti che ci mancano appunto al primo quarto d'ora. Vedremo un po' se sceglierà qualche novità e soprattutto in che zona del campo, perché comunque è vero che il secondo tempo ha visto un Cagliari un po' più spento rispetto alla prima frazione, ma un Cagliari che sta giocando bene, che trova le sue sinergie, le sue direzioni, le sue impostazioni di gioco veramente con facilità grazie agli uomini messi in campo fino a questo momento. Qualche minuto fa un altro tentativo del Cagliari che cerca di dare il suo primo squillo, il cross da destra a cercare Petagna al centro, bella torsione del giocatore ex di questa partita, ma la sua conclusione è finita alla destra dei pali difesi da Di Gregorio, senza creare particolare preoccupazione all'estremo difensore dei brianzoli. Abbiamo parlato di Premier League, ma vediamo come si muove, come cambia la situazione, il campionato, la classifica in Germania, perché la Bundesliga come sempre ci regala grandi squadre che soprattutto vivono di momenti e di grandi sinergie. Fino a questo momento la migliore, coloro che sta raccogliendo i risultati migliori
migliori è proprio il Leverkusen, che si trova in testa alla classifica dopo 12 partite, 34 i punti, 11 vittorie e un solo pareggio, 37 i gol segnati e appena 10 quelli subiti. A seguire, come sempre, immancabile il Bayern di Monaco con 32 punti, 43 le reti fatte e 9 quelle subite. Terzo Stoccarda a sorpresa con 27, poi segue Dortmund, Lipsia, Hoffenheim, Francoforte e Wolfsburg e così via nel corso della classifica. Ma è importante tornare alla sfida dell'Unipol Domus, purtroppo però per una notizia che non fa piacere, perché ha trovato la via del pareggio il Monza, ed è stato nello stesso modo in cui l'ha trovata praticamente il Cagliari, ovvero palla inattiva, cross da sinistra di Kyriakopoulos, stacca al centro dell'area, tutto libero Maric, che è bravo a deviare il pallone dietro le spalle di Scuffè, una conclusione bella forte al centro dell'area, e Maric lasciato saltare troppo solo è riuscito a trovare la via del pareggio, che rimette quindi tutto in discussione. Cagliari e Monza si trovano adesso sull'1-1, davvero un peccato, ma dobbiamo dire nel secondo tempo sicuramente un Monza più incisivo rispetto alla squadra dei Ranieri, che un po' ha lasciato il fianco alle avanzate degli ospiti e che poi si è ritrovata a dover raccogliere il pallone da dentro la rete, anch'essa per colpa di una azione da palla inattiva. Quindi Cagliari che deve rifare tutto, ma non deve perdersi d'animo, deve continuare a giocare come sa fare e come ha fatto anche nel primo tempo, quando ha trovato la via del vantaggio non deve cambiare la sua impostazione, ma deve essere molto bravo a ritrovare quella velocità anche di movimento, quella velocità di passaggio che gli consente di tagliare fuori l'avversario e creare le azioni maggiormente pericolose. Quindi situazione che ritorna in parità in un match super combattuto, e a questo punto ci aspettiamo anche qualche mossa dalla panchina da parte di Ranieri per eventualmente bloccare un'inerzia che in questo secondo tempo è decisamente di più dalle parti del Monza. Cagliari che ha conquistato un fallo un paio di minuti or sono su una ripartenza di Viola, no, su una ripartenza del Monza, dopo un contrasto su Viola dentro l'area, per cui si sono lamentati molti difensori del Cagliari, e qua ci potrebbero anche essere effettivamente gli estremi per un calcio di rigore, perché la palla non la vede proprio Andrea Carboni, e conseguentemente se il contatto è abbastanza dovrebbe essere calcio di rigore, anche se non sembra essere stato così. Infatti l'arbitro poi non ha deciso per questa via. Noi siamo pronti per il collegamento e ci trasferiamo subito con la voce di Vittorio Sanna. 18 minuti e 17 secondi, il punteggio è sempre di 1-1 sempre da poco sull'1-1 tra Cagliari e Monza, dopo il gol di Maric. Carboni che cerca ancora il lancio lungo, stavolta lo sbaglia, si lamenta per questo Pessina, pallone recuperato da parte del Cagliari con Scuffetti che è andato a prenderlo dentro l'area, si prepara ora al rilancio. Qualche cambio il Cagliari ha bisogno di farlo, probabilmente Oristagno potrebbe essere il giocatore giusto per sostituire in un frangente come questo Viola, che adesso appare un po' affaticato. Lugumbo stoppa il pallone, si gira ancora Lugumbo, tenta di entrare, non passa, ritorna sul pallone, lo recupera, si lotta, alla fine però il pallone lo recupera il Monza, erano di più rispetto allo stesso Lugumbo, che va comunque a disturbare il disimpegno. Recupera ancora del Cagliari con la palla che viene recuperata da Prati, trattenuti a non finire, l'arbitro davanti che non interviene, e Colpani che poi ha il pallone tra i piedi, cerca ancora un avversario, c'è uno scontro, ancora Colpani entra sul pallone, lo porta via, cerca di servire avanti, attenzione ancora per Maric, davanti al portiere, bravo Scuffetti, è bravo Scuffetti a togliere il pallone all'avversario, mentre l'arbitro interrompe il gioco con le proteste giuste di Viola, perché non ha interrotto prima, ha lasciato proseguire, adesso interrompe il gioco nel momento in cui parte il Cagliari e viene richiesto l'intervento della panchina per soccorrere un giocatore. Si tratta, per la precisione, di Caldirola probabilmente, che ha subito una gomitata da parte di Gagliardini, gli ha dato una zugata niente male, è rimasto a terra dolorante, l'arbitro doveva intervenire immediatamente perché era una botta al viso, e invece è intervenuto quando ha voluto lui. Le proteste da parte di tutti i 22 giocatori, sia quelli del Monza sia quelli del Cagliari, che protestano per differenti motivi. Si corre il 21esimo minuto, io direi
visto che il giocatore a terra, di conquistare un minuto in più per il prossimo collegamento, e quindi cedo la linea alla regia. Perfetto, allora torniamo in diretta dagli studi della Corte del Sole, episodio quindi dubbio e arbitro che non sta gestendo in maniera eccelsa la partita fino a questo momento. Ci sono state varie occasioni in cui si è andati a protestare nei confronti del direttore di gara. Vedremo come condurrà il resto del match, che quindi sta andando in scena oggi all'Unipol Domus. Ricordiamo che Cagliari e Monza si stanno dividendo fino a questo momento la posta per 1-1, il vantaggio nel corso della prima frazione grazie al gol di Dossena, pareggiato nel corso del secondo tempo circa al 60° minuto con la rete di Maric, che quindi ha rimesso le cose in parità. Andiamo a vedere le statistiche per l'arbitro Marchetti. Per quanto riguarda il Cagliari, è stato arbitrato in 4 occasioni, di cui una volta in Serie B, una volta in Coppa Italia e 2 in Serie A, con un parziale di 1 vittoria, 1 pareggio e 2 sconfitte sotto la sua direzione. L'unica vittoria è arrivata nel 3-1 contro la Sampdoria. Quindi grande vittoria, ma con quest'arbitro alla direzione diciamo che il Cagliari non riesce proprio a esprimersi nel migliore di modi e fino a questo momento non ha trovato sempre i risultati. Vedremo un po' come continuerà a evolversi questa partita, mentre quella delle divise che vi abbiamo raccontato fino a questo momento tra Almir City e Heracles è giunta all'80° minuto e c'è davvero poco da raccontare, perché l'Heracles ha trovato altre 2 reti, doppietta di Nakishi prima al 71° e poi al 78°, quindi parziale che in questo momento vede l'Heracles condurre per 4-0. Le altre partite che si stanno giocando in contemporanea con il match del Cagliari sono quelle tra Nizza e Tolosa per quanto riguarda la Ligue 1, e quella tra Gent e Royal Union Saint-Gilloise per quanto riguarda la Jupiter League belga. Ci sono stati cambi qualche minuto fa per il Monza, è uscito Colpani, quindi la notizia è soprattutto questa: Colpani, che è uno dei giocatori più rappresentativi del Monza, appunto, che è riuscito che è stato richiamato in panchina da parte del suo mister, e quindi vedremo un po' come cambierà anche il Monza per quanto riguarda la disposizione in campo, perché ricordiamo un Monza che è riuscito a trovare la via del pareggio nel secondo tempo e sta riuscendo a mettere maggiormente in difficoltà un Cagliari, anche forse grazie alle forze fresche in campo messe dal suo mister Palladino, mentre i rossoblù ancora devono trovare forze fresche. Vedremo quali saranno le scelte di Ranieri, che a questo punto è chiamato anche forse a intervenire per spezzare il gioco che il Monza sta riuscendo a imporre nel corso di questa seconda metà di gara. Quindi ci aspettiamo qualcosa, assolutamente qualcosa da parte di Ranieri. Continuiamo invece a sviscerare la Bundesliga, ne stiamo parlando con le prime 8 posizioni, ma fa scalpore soprattutto la posizione del Mönchengladbach all'11° posto. Mönchengladbach che nelle ultime stagioni più volte ha fatto vedere grandi cose per quanto riguarda la Bundesliga, mentre le ultime posizioni ci sono Mainz, Union Berlino e appunto Colonia all'ultimo posto. Colonia che non è nuovo a questo genere di situazioni, che anche quest'anno si dovrà lottare la permanenza in Bundesliga. Intanto è stato ammonito uno dei nuovi entrati del Monza, proprio Machin, che quindi finisce nell'elenco dei cattivi. Noi intanto ci fermiamo un attimino per la pubblicità e poi torniamo per raccontare questa parte finale di Cagliari Monza. L'accendi e ti accende. Il tuo impianto ha deciso di abbandonarti sul più bello. Scegli i professionisti di Il Salvavita. Impianti elettrici, TV SAT, a circuito chiuso, videocitofoni, automazione cancelli, antifurto e tantissimo altro. Inoltre preventivi gratuiti e assistenza pre e post vendita. Il Salvavita, via Oslo 5 a Semini, 335 81 444 54. ilsalvavita.it. Vivere appieno il tuo sì e renderlo magico. Locci Studio Fotografico. Immagini, stile, fashion e reportage, uniche ed emozionali, dritte al cuore di chi guarda. Immagini che raccontano una storia, la vostra.
locistudio.com, a Elmas in via Sulcitana 136C e a Decimo Mannu in corso Umberto 58. 351 66 19 459. Loci Studio Fotografico. Vieni a scegliere i tuoi ricordi. Allora, cosa ne pensate di questa cena? Pesce freschissimo! Carni strepitose! Grazie! Ringraziate il ristorante Santa Maria. Quando c'è da festeggiare un banchetto, al ristorante Santa Maria posso personalizzare il menù ed alloggiare gli ospiti in una delle camere super confortevoli. In via Santa Maria 46 a Guspini e su santamariaguspini.com. Ma poi, perché grazie? Si paga la romana, eh? Centro Infissi Puceddu. Da 35 anni, leader in Sardegna nel settore infissi. Infissi in alluminio e PVC, portoni industriali, deposito a prezzi di ingrosso di porte tagliafuoco e porte interne. Preventivi gratuiti in tutta la Sardegna e prezzi agevolati per le imprese edili. Centro Infissi Puceddu. Zona artigianale a Curcuris. 0783 91 391 o 347 78 20 374. Email centroinfissipuceddu@gmail.com. Centro Infissi Puceddu. Qualità e convenienza. Eccolo, è il radiotaxi rosso-blu. Ma come? È già arrivato! Certo, ho chiamato la cooperativa radiotaxi rosso-blu. 070 6655. Radiotaxi rosso-blu. 24 ore su 24. 7 giorni su 7 per Cagliari, area metropolitana e tutta la Sardegna. 070 6655. Radio Taxi Rosso Blu? Le prenotazioni per l'aeroporto sono gratuite. Scarica la nostra applicazione It Taxi. Si accettano tutti i pagamenti elettronici e le convenzioni con enti e società. Eravamo! Ora siamo... La boutique del ricambio diventa più grande. Oltre ai ricambi e accessori per tutte le auto, moto e mezzi agricoli, ora trovi anche un grande spazio per ferramenta e materiale elettrico. Boutique del ricambio, in via Nazionale 85 a Gonnos Fanatica. Ordina a domicilio al 324 53 53 642. Il salumificio Montelinas è lieto di annunciarvi che dopo le lunghe restrizioni dovute alla PSA, i nostri salumi prodotti con carni sarde, provenienti da zone libere da restrizioni, riprendono il largo oltre i confini della Sardegna. Montelinas, sardi nel mondo. Per i vostri ordini e informazioni scriveteci a commercialemmontelinas@gmail.com o chiamateci allo 070 93 11 448 www.commercialemontelinas.it. Ricordi il pane a chilometro zero di una volta? Morbido e profumato per tutta la settimana. Riscoprilo nelle pagnotte con grano su trigo quarantino, dalle campagne di Guspini macinato a pietra ed impastato con lievito madre. È una delle tantissime bontà del panificio Antonio Piras, dove trovi un'infornata di prodotti tipici, panettoni e pasticceria, anche per intolleranti al lattosio e vegani. Panificio Antonio Piras, a Guspini in via Marconi 18, via Matteotti 151 e via Carducci 54. Da 48 anni, nelle tavole dei buoni intenditori. Nuova 500 elettrica, 500 motivi per volerla e 5 per averla. 320 km di autonomia, anticipo zero, interessi zero, rate da 199 euro al mese e dopo 3 anni puoi restituirla, ma i primi 3 sai come te la godi. 36 canoni da 199 euro al mese, valore di riscatto 18.388 euro, TAN fisso 0, TAEG 0,87 solo con rottamazione, incentivi statali e leasing e dopo 3 anni puoi restituirla fino al 30 novembre. Offerta soggetta ad approvazione Stellantis Financial Services, info su fiat.it. A Centro concessionaria Fiat, a Cagliari Oristano. Radio Superstar. Si accende, si accende. Superstar. Radio Superstar. Nuovamente in diretta dalla Corte del Sole a Suon di Gol per seguire l'ultima parte della partita tra Cagliari e Monza. Ricordiamo che il punteggio parziale recita 1-1 sul tabellino. Come detto in precedenza, le reti di Dossena nel primo tempo, nel secondo tempo la rete arrivata dalla testa di Maric, entrato appunto per Colombo nel corso della seconda metà di gara. Mister Palladino aveva già ricorso ai cambi nei primi 15 minuti, mentre il Cagliari l'ha fatto solo
solamente qualche giro di lancetta a Orsono, ha effettuato 2 cambi, sono usciti Goldaniga per fare il posto a Oristanio ed è uscito Viola per invece lasciare spazio a Jankto. Queste le decisioni per quanto riguarda mister Ranieri. Vedremo se i due che fino a questo che adesso sono della partita potranno dare una svolta decisiva al match del Cagliari, potranno incidere in maniera importante. Sicuramente la scelta di Ranieri è una scelta un po' più offensiva, di togliere un difensore per mettere un esterno, quasi una punta alla ricerca del gol della vittoria, ma è questo l'atteggiamento giusto che bisogna impostare soprattutto in una gara di casa combattuta come quella che sta venendo vista oggi all'Unipol Domus tra Cagliari e Monza, due squadre che stanno dando spettacolo, dobbiamo dirlo, una partita divertente. Sicuramente nel primo tempo un po' più di Cagliari, nel secondo tempo invece il Monza è riuscito a recuperare bene, a far valere le proprie istanze, a trovare anche la rete del pareggio, giocando comunque un buon calcio, ma manca ancora un po' di tempo, abbastanza al Cagliari per riuscire a offendere la difesa e la porta difesa appunto da Di Gregorio, mentre chi non è riuscito a difendere la propria porta oggi è l'Almer City, la squadra che stiamo seguendo per quanto riguarda l'Eredivisie, perché l'Heracles ha dirapato completamente, ha straripato contro la squadra di casa con la tripletta di Sanko, che quindi all'87esimo completa la sua magica giornata trovando la sua terza rete, regalando quindi all'Heracles una vittoria sontuosa. Mentre per quanto riguarda il Cagliari, qualche minuto fa altri 2 cambi in rapida successione per quanto riguarda Ranieri, sono usciti Luvumbo e Petagna per Lapadula e Pavoletti. Ranieri ci tenterà fino all'ultimo, quindi il reparto offensivo che in questo momento è composto da Lapadula, Pavoletti e Oristanio. Vediamo un po' come riusciranno a scambiare e a intendersi i giocatori che in questo momento ricoprono i ruoli maggiormente offensivi della squadra rossoblù, con un tempo che manca, che è ancora sufficiente per riuscire a mettere in difficoltà il Monza, e sappiamo quanto giocatori d'esperienza come Pavoletti e Lapadula possono risultare determinanti, soprattutto in quelle situazioni che poi vanno spesso a crearsi verso la fine della partita, quando ci sono grandi mischioni, grandi contatti in area. La zampata di un Lapadula rapace di natura nel sangue, o anche l'ottimo posizionamento di un Pavoletti potranno valere davvero tanto, e speriamo che sia così. Ma intanto ci stiamo preparando per il nostro penultimo collegamento, quello che ci fa immergere la partita all'interno della partita, e lo andiamo a fare con il nostro Vittorio Sanna. C'è un pallone che è stato toccato dall'arbitro, sempre 1-1 il punteggio, arbitro Pignolo in questo caso, perché non c'era stato un cambio di direzione del pallone, va a renderlo praticamente al Monza. Artiglieria pesante, ma dobbiamo dire che in questo momento il Cagliari fatica soprattutto a centrocampo a ritrovare il pallone, dove invece il Monza continua ad avere il possesso della palla, quindi d'accordo con gli attaccanti, ma bisogna anche cercare di recuperare il pallone per poterlo servire agli attaccanti. Lancio avanti, un colpo di testa in ribattuta con Prati che rilancia lungo, la caccia del pallone la Padula, Caldirola di testa, poi quello di Oristanio, attenzione a Pavoletti per la Padula, il colpo di testa di Carboni, veramente bravo stavolta Andrea Carboni a intercettare mentre indietreggiava, e quindi il pallone ancora gestito dal Monza. Caldirola lo dà all'indietro per Di Gregorio pressato da Ianco, il rilancio nella zona di Prati, lo scopo di petto di Prati, la palla per Pavoletti che di petto tenta di servire nella zona di Oristanio, che va al fallo nei confronti di Kyriakopoulos, quindi intervento arbitrale, calcio di punizione. 34 minuti trascorsi, viene chiesto ancora l'intervento dell'arbitro per Carboni, che ha un colpo al volto, verifica il direttore di gara che non ci sia nulla di grave, e invece c'è da far entrare la panchina, perché probabilmente no, non c'è bisogno di far entrare la panchina, quindi il gioco può continuare con Carboni che dice di poter continuare, anche per evitare probabilmente il rumoreggiare del pubblico nei suoi confronti. L'anno scorso sbagliò l'atteggiamento quando giocava col Venezia, e un po' è rimasto quella ruggine nei suoi confronti. È un vero peccato, perché si parla comunque di un ragazzo sardo, un ragazzo cresciuto nel Cagliari, che è andato via da Cagliari non solamente per sua volontà, bisogna puntualizzarlo, ma anche perché gli è stato chiesto di farlo. Comunque
c'era la disponibilità a farlo. Attenzione nel frattempo al pallone che viene fatto ruotare ancora da parte del Monza quando siamo al 36esimo minuto. Caldirola in possesso di palla, ancora smistato da Pessina, il pallone per Carboni, Andrea, perché c'è anche Valentino Carboni in questo momento in campo. Zappa nel frattempo perde la palla, la recupera Pessina che poi serve a sinistra nella zona in cui tenta di partire Machine ancora per Kyriakopoulos, il cross con la chiusura di Prati in calcio d'angolo. Attenzione agli angoli, e ora si riporta dietro anche Pavoletti, anche la Padula a difendere l'1-1 quando siamo al 36esimo minuto. Kyriakopoulos che mette il pallone sul quarto di cerchio alla destra del portiere del Cagliari Scuffetti, che invita tutti a dargli respiro. Parte Kyriakopoulos, il colpo di testa a liberare da parte di Dossena dopo l'intervento a vuoto di Augello, che era andato a cercare il pallone ma non l'aveva trovato. 35-55, altro calcio d'angolo affidato a Kyriakopoulos, altra rincorsa da parte del 77, altro cross all'interno, stavolta il colpo di testa di Dossena, il pallone raccolto all'esterno dell'area, il Monza che tenta ancora di smistarlo a sinistra, ancora per Kyriakopoulos, posizione dubbia, il passaggio indietro per Machine, il cross di Machine, la palla attraversa tutto lo specchio della porta, si perde direttamente fuori, con la possibilità quindi di riprendere con la rimessa al fondo. Avevamo un altro minuto, probabilmente lo perderemo nel cambio perché sta preparando per l'ingresso in campo Pablo Mari, vedremo al posto di chi entrerà, vediamo se il cambio avverrà subito oppure si aspetterà la ripresa del gioco. Pablo Mari che è all'altezza della linea centrale, mentre Scuffet andrà a battere, l'arbitro gli dice dall'altra parte alla destra della propria, anzi no, si tratta di calcio di punizione per fuorigioco fischiato 3 decenni dopo. È pronto per la battuta in questo caso il portiere del Cagliari Scuffet, ma c'è il cambio, esce Andrea Carboni ed entra Pablo Mari, questo è il cambio nella squadra del Monza. Chiaramente fischi per Carboni, cose immeritati in questo caso e anche dolorosi immagino per il ragazzo di Tonara che va a prendere posizione in panchina dopo questa partita, buona partita da parte sua per la squadra monzese. È pronto per la battuta, nel frattempo Scuffet calcia al di là della linea del campo, va Pavoletti, prolunga per la Padula, il pallone è ribattuto, recuperato ancora da Pavoletti, poi c'è Prati, il pallone è ribattuto, arbitro che non è intervenuto nel precedente spinta su Machine, mentre Palladino rimprovera Machine, rimprovera anche il direttore di gara per il mancato intervento. La rimessa con le mani affidata a Zappa, vediamo se si conclude questa azione in attacco del Cagliari che tenta di spingere il pallone dentro l'area, chiusura di Pessina che legge perfettamente la situazione e conquista la rimessa con le mani. 37esimo andato via, punteggio di 1-1 tra Cagliari e Monza, linea che torna allo studio. E quindi seguiremo quest'ultima parte del match del Cagliari, un Cagliari che deve tentare di arrivare alla vittoria trovando la via della rete, con un Monza che ha esaurito tutte le sue sostituzioni, con quella raccontata in diretta da Vittorio di Andrea Carboni, che ha lasciato spazio a Pablo Mari che era anche tra l'altro uno degli esclusi eccellenti, uno di quelli esclusi che non si spiegavano per quanto riguarda il Monza. Intanto parliamo anche delle partite che sono maturate ieri, i risultati che abbiamo avuto nella giornata di ieri. Abbiamo parlato della vittoria a sorpresa, purtroppo possiamo dirlo, della Salernitana sulla Lazio, una vittoria, la prima per quanto riguarda i campani, che quindi li rilanciano per quanto riguarda le zone basse della classifica. Ma si è giocato alle 18 un altro grande match, quello tra Atalanta e Napoli, con il ritorno in panchina appunto sulla panchina partenopea di un ex Cagliari, Walter Mazzarri, che dopo l'infelice esperienza a Cagliari, che poi culminata in quella stagione con la retrocessione, gli è stata concessa questa occasione di allenare la squadra napoletana dopo gli infelici risultati portati dall'allenatore Rudy Garcia, che quindi è stato sollevato dall'incarico. Il risultato finale tra Gasperini e Mazzarri, quindi tra Napoli e Atalanta, anzi se da dir bene è Atalanta e Napoli, 1-2, quindi Napoli che
torna subito alla vittoria con le reti di Kvaratskhelia e Elmas, rendendo poi effettivamente inutile il momentaneo pareggio dell'Atalanta portato da Lookman. Intanto ci ha provato il Monza, ancora pericoloso qualche minuto or sono, un tiro bello basso in diagonale, cercato di beffare Scuffè che invece si è fatto trovare molto attento, mandando la palla in calcio d'angolo e quindi difendendo ancora una volta la porta del Cagliari contro un Monza che in questi ultimi minuti continua a tenere il pallino del gioco, e come ha detto bene Davvito, al Cagliari manca proprio quel possesso, quella qualità di palleggio anche nel centro del campo, quel recupero di palloni che nella prima frazione invece era stata una delle chiavi del match. Vedremo se nei minuti che mancano riusciremo in qualche modo a costruirci ancora delle occasioni importanti per cercare la seconda rete. Intanto è cambiato il punteggio in Ligue 1, ci troviamo al 55esimo minuto della sfida che vede contrapposti Nizza e Tolosa. Il parziale, abbiamo detto, come appena detto appunto, è cambiato, gol dell'1-0 del Nizza, la rete di Moffi al 54esimo su assist di Sansone, quindi risultato che cambia in Ligue 1. Villarreal e Osasuna hanno iniziato il loro match ma si trovano ancora sul punteggio di 0-0, e poi alle 14:30 più o meno, come staccheremo noi con la nostra diretta, inizieranno i match, altri due match di Eredivisie, quelli tra AZ Alkmaar e Volendam, e tra Nijmegen e Go Eagles. Quindi per chi è interessato, per chi segue il calcio europeo anche per puro interesse, quindi questi sono gli appuntamenti di oggi, e quindi vedremo un po' come andrà la giornata europea, ma ancora più importante è da scoprire come andrà la giornata del Cagliari, che a pochi minuti alla fine sta pareggiando 1-1 in casa con il Monza, una partita che nel primo tempo il Cagliari aveva decisamente meritato, e infatti ha finito in vantaggio per 1-0 per ciò che ha fatto vedere in campo un Cagliari che era cresciuto parecchio, soprattutto a livello di squadre, di sinergie, di automatismi, è andato ad affrontare un Monza che da questo punto di vista è una delle esponenti maggiormente qualitative dell'intero torneo, si è fatto valere, salvo poi nel secondo tempo lasciare un po' lo spazio, un po' troppo spazio agli ospiti che tramite palla inattiva hanno trovato il pareggio con il nuovo entrato Maric. Cagliari che da lì in poi ha cercato in qualche occasione di ritirare sulla testa, ma poi non ha trovato la qualità e la velocità nel sviluppare l'azione che nel corso della prima metà invece era sembrata abbastanza semplice. Noi ci siamo dimenticati prima di salutare Andrea da Padova, che scrive: al primo tempo ci ha scritto forza ragazzi, è ancora lunga, bisogna avere pazienza, è ancora lunga anche adesso. Quando leggiamo il tuo messaggio salutiamo Andrea e speriamo che possa portarci fortuna appunto questo messaggio, quando mancano davvero gli sgoccioli di un match importante che il Cagliari sta giocando a pari livello contro una delle migliori dell'intero torneo, ovvero il Monza, che fino a questo momento ha perso solamente contro le grandi squadre Atalanta, Inter e Roma, e conseguentemente Monza che è una delle compagini più pericolose. Cagliari ha scelto anche di effettuare l'ultimo cambio qualche minuto fa, l'ultimo che è della partita è Paolo Azzi, che è stato scelto per sostituire Augello. Azzi che è sicuramente un esterno più offensivo rispetto all'ex Sampdoria, potrà dare forse anche qualcosa in più in fase realizzativa se mai dovesse trovarsi un pallone utile per quanto riguarda il brasiliano, arrivato nel corso della scorsa stagione nel mercato di gennaio, e che in Serie B aveva giocato un ottimo spezzone di campionato. In Serie A invece sta riuscendo meno a incidere, anche con le sue serpentine che erano stato un fattore in più di un'occasione. Questo è il racconto per quanto riguarda il Cagliari e Monza, due squadre che stanno per concludere il tempo che hanno a disposizione per darsi battaglia, ma che hanno messo su nei minuti che sono già passati una gara interessante, sicuramente segnali di crescita per quanto riguarda il gioco del Cagliari, che anche con diversi interpreti, anche senza affidarsi ai soliti nomi,
riesce sempre a essere pericoloso, cercando poi di sfruttare effettivamente le caratteristiche di ognuno di coloro che vengono poi scelti per giocare la partita. Oggi abbiamo visto un Petagna sempre al centro della trama di gioco rossoblu, ottimo con le sue sponde nell'andare a dare suggerimenti agli inserimenti anche dei centrocampisti che piano piano sta facendo valere sempre di più nella compagine isolana. Noi ci siamo arrivati al momento clou, al momento del recupero, al momento di entrare in campo con le orecchie e farci trasportare all'Unipol Domus grazie alla cronaca di Vittorio Sanna. Grande occasione avuta da Lapadula, una sgroppata a sinistra di Assi che è arrivato a crossare il pallone all'interno, velo di Pavoletti e girata di Lapadula alta sulla traversa. 4 minuti di recupero, 4 minuti per tentare di ottenere il successo contro un Monza che nel secondo tempo ha giocato forse per più tempo il pallone rispetto al Cagliari, ha tenuto per più tempo il pallino al gioco, ma ora Cagliari soprattutto di cuore che attacca ancora con Assi che va a sinistra, effettua il cross, attenzione, e ci mette la mano il portiere, un cross che si stava infilando in rete e c'è andato Di Gregorio a prenderla per metterlo in calcio d'angolo. Ianco al calcio d'angolo si riscalda l'Unipol Domus con l'angolo che sta per battere Ianco dalla destra di Di Gregorio, tutto pronto, la rigrossa da parte di Ianco, battono i piedi sugli spalti, parte il cross, il colpo di testa di Dossena, la palla all'interno, il tiro tentato da Prati, la palla angata, ancora la palla dentro, va con la girata di Pavoletti, il pallone alzato, ancora Pavoletti alla caccia del pallone, messo fuori area da parte del Monza che tenta poi di ripartire con la palla che viene calciata alta, l'arbitro che ha alzato un braccio per assegnare un calcio di punizione. Tutto questo nel finale di partita con la mischia che si era andata a creare all'interno dell'area e con il tentativo del Cagliari fino alla fine di ottenere il risultato pieno. Nel frattempo l'arbitro sta cercando ancora di capire se c'è qualche comunicazione, non mi pare ce ne siano perché il portiere è abilitato a battere, il portiere Di Gregorio sta per battere il calcio di punizione, gli dà le spalle il direttore di gara, vediamo un po' se sta ascoltando o se sta aspettando. Sta ascoltando, potrebbe essere successo qualcosa dentro l'area, l'arbitro che continua ad ascoltare se tutto è avvenuto regolarmente, mi pare di poter dire sì perché alza il braccio perché il gioco riprenda. 47 nel frattempo, i minuti trascorsi, ne rimangono 2, il colpo di testa di Dossena, la palla nella zona di Oristanio che va in palleggio, va via molto bene, cercano di trattenerlo, la palla è a destra per la Padula che punta Caldirola, alza la testa, tenta il cross, lo sbaglia, il pallone rimpallato, recuperato dal Monza, attenzione alla controffensiva, col pallone portato avanti da Malic che porta la palla, recupera Zappa, c'è Dossena che aggira Malic, sposta il pallone per poi rilanciare nella zona di Oristanio, il colpo di testa di Oristanio alle sue spalle Caldirola, calcia lontano nella zona in cui ancora c'è il colpo di testa da parte di Assidiaco, sullo stop di D'Ambrosio, alla caccia del pallone Ianco, retropassaggio per Di Gregorio. 47-49 con la palla che ritorna a Caldirola che guarda a sinistra Kyriakopoulos, attaccato da Oristanio che riesce a toccare il pallone che si impegna, Gagliardini non lo gestisce, la palla è ancora per la Padula, se la lunga lo insegue ancora, c'è il fallo sulla Padula che l'arbitro non fischia e può ripartire ancora il Monza, attenzione, le proteste del pubblico con la palla ancora per Machine verso destra dove c'è il controllo di Valentin Carboni, avanza Valentin Carboni, porta ancora il pallone dentro il passaggio, attenzione, il tiro cross, traversa del Monza e riparte dall'altra parte di Cagliari, traversa per la deviazione che ha portato al gol, la Padula in fuorigioco, la palla dentro, non c'è nessuno che si muova, l'aveva servita Prati, la recupera ancora il Monza, 48-36, il pallone ancora per Pessina che lo porta all'indietro da Kyriakopoulos che lo gestisce, dandolo ancora all'indietro per Caldirola. 48-46, probabilmente le squadre dopo essersi combattute per tutti i 95 minuti ora sembrano acquietarsi. Nel finale di partita l'arbitro controlla il cronometro e dice che l'1-1 è il risultato finale.
1-1 con occasioni da una parte e dall'altra fino all'ultimo secondo, con una partita che è stata diretta quasi fosse il calcio fiorentino dal direttore di gara, il signor Matteo Marchetti di Ostellino, ma che alla fine ha portato a un match giocato con altissimo ritmo da due squadre vere, da due squadre che stanno trovando automatismi, da due squadre che giocano di insieme e che alla fine si accontentano, si devono accontentare purtroppo per il Cagliari di un solo punto. È un punto importante invece per il Monza, perché sale ancora in classifica e va a quota 18. Per ora agganciamo l'Empoli a quota 10, ci avviciniamo all'Udinese, che però Empoli e Udinese che devono ancora giocare, e rimaniamo là. Nel frattempo discussioni tra Pavoletti e Marchetti, si avvicina anche Ranieri a chiedere conto degli striptease che l'arbitro ha permesso in mezzo al campo. A un certo punto Ranieri ha mimato il togliersi la giacca per far capire quello che stava succedendo, cioè nel senso che gli stai permettendo di fare di tutto. L'arbitro ascolta Ranieri, deve ascoltarlo perché questa è una lezione gratuita, la dovrebbe far pagare il tecnico del Cagliari, perché Marchetti secondo me ha ancora molto da imparare a livello calcistico e non so se ha avuto l'umiltà di stare ad ascoltare con Ranieri, che con grande signorilità gli spiegava le sue ragioni. Insomma, finisce 1-1 il punteggio, con il direttore di campo un po' al centro della scena e forse il peggiore in campo rispetto alle due squadre. I fischi che arrivano sono tutti per lui in questa finale di partita. Ha un'interpretazione del calcio del tutto originale, sembra riconduce ad altre discipline, forse molto meno al calcio stesso. Finisce 1-1 Andrea, con un punto che ci fa salire, ma non è quello che ci stavamo aspettando, perché l'abbiamo detto alla vigilia, volevamo la vittoria, forse la potevamo ipotecare nel corso del primo tempo nella serie di calci d'angolo, una decina, una dietro l'altra, ma proprio anche in quei contesti si è visto come l'arbitro permissivo abbia facilitato qualche volta il compito dei difensori, permettendo l'abbraccio, la maglietta tirata, l'aggancio prima ancora che si partisse. Insomma, inutile recriminare, anche quello ha dettato uno stile e su quello stile le due squadre hanno giocato ottenendo un pari, non riuscendo a superarsi l'un l'altro. Un pari che è vero lascia un po' l'amaro in bocca, soprattutto per com'era partita, ma un pari ottenuto contro una squadra di assoluto livello, quello del Cagliari, un Cagliari che continua a crescere, che settimana prossima è impegnato in una gara che potrebbe essere decisiva e che a questo punto si deve giocare, anche visto il periodo di forma della Lazio. Sì, si deve giocare assolutamente, perché non c'è squadra che non si possa battere ancora una volta, soprattutto se non sono le prime tre, e quindi da questo punto di vista è necessario andare certamente a inseguire il risultato. Non possiamo giocare da nessuna parte, ci manca anche il colpaccio che possa dare un senso alla nostra classifica, che possa dire qualcosa di più. È un rammarico non aver vinto oggi, ma ci sono grandi occasioni e soprattutto ci sono i segnali di una squadra che è sempre più squadra, che sa lottare ma che sa stare anche in campo, che sa muovere armonicamente, che sa portare il pallone avanti, insomma che sa segnare anche con altri giocatori. Tutti aspetti che secondo me dobbiamo prendere in considerazione in quel bicchiere mezzo vuoto, che possiamo guardare anche come mezzo pieno, e cercando di essere ottimisti, perché comunque sia il progresso è costante, il miglioramento è evidente, e quindi da questo punto di vista non c'è un regresso della squadra che ci deve far disperare, ma c'è un progresso che ci deve far sperare, se è vero che questo è il trend che abbiamo iniziato. E con questo mood concludiamo la trasmissione di oggi. Io ringrazio Vittorio Sanna per essere stato con noi, per averci raccontato questo Cagliari Monza, questo 1-1 così importante. Ci risentiamo sabato per la Lazio, Vitto. Assolutamente sì, sabato per la Lazio, ma state con noi durante l'intera settimana. Per quanto riguarda Radio Super Sound, i minuti supplementari che ci sono praticamente ogni giorno, l'unico intermezzo è a Boccia Prima, che invece è la stessa rubrica legata al calcio ma in lingua sarda, la mia, il campidanese, e poi vi ricordo tutti i collegamenti durante la settimana dal lunedì al sabato con Parole al Massimo alle 7.45 con Massimo che sta in studio, e con gli argomenti che vengono tracciati di volta in volta anche con il contributo dei tifosi. Per quanto riguarda invece noi, Andrea, e quello che è la trasmissione, ricordiamo anche Master Calcio, che ci riguarda direttamente e che
su Tele Sardegna va in onda il martedì alle 18:30 e alle 23:30. Perfetto Vito, noi ci salutiamo qua, noi ci ritroviamo sabato prossimo per il match tra Lazio e Cagliari. Vi ringrazio per essere stati con noi, io sono Andrea Sanna, vi saluto e vi lascio ai programmi di Radio Super Sound, la radio che l'accendi ti accende. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Ora scende in campo Cifadda. La squadra è favorita per esperienza e professionalità. Per bricolage, arredo, giardino e tanto altro. Siamo imbattibili. Vai su cifadda.com. Io le carote le uso tutti i giorni in cucina. Certo, anch'io. Sono perfette per le mie ricette. Crude o cotte, condite con un filo d'olio, nelle insalate